straordinaria di Antenna 3, buongiorno, ben ritrovati. Sabato 17 luglio, la giornata si apre con due notizie gravi di cronaca perché c'è stato ieri sera un incidente mortale purtroppo a Concordia Sagittaria, siamo nel veneziano, invece questa mattina un altro incidente mortale. Partiamo da Concordia Sagittaria, intorno alle 18:05 i vigili del fuoco sono intervenuti lungo la provinciale 42, incrocio via Violin, per la fuoriuscita autonoma di un'auto finita contro un albero. Il 23enne che era alla guida è morto sul colpo. Sul posto sono arrivati i pompieri da Porto Gruaro che hanno messo in sicurezza l'auto. Purtroppo, nonostante i soccorsi del medico, non c'è stato nulla da fare per il ragazzo. Sul posto la polizia locale per deviare il traffico ed eseguire i rilievi del sinistro. Il secondo schianto invece questa mattina, siamo a Caprile, la strada 203 a Gordina, una giovane donna è morta in un incidente stradale, la sua auto, una Peugeot, si è scontrata contro un camioncino adibito al trasporto alimentare. Siamo nel comune di Roccapietore, la nostra redazione di Belluno è già al lavoro per raccogliere la notizia. Abbiamo il luogo dell'incidente accaduto davanti all'hotel Civetta, la donna deceduta ha 45 anni ed è di Laste di Roccapietre, quindi l'incidente questa mattina intorno alle 8. E poi con la politica vi porteremo a Bassano del Grappa e poi a Conegliano, dove è in arrivo il leader della Lega Matteo Salvini per sostenere il referendum per la riforma della giustizia. Quindi tra pochissimo ci collegheremo con la nostra Vanessa Vanzato dal Bassanese. Ma partiamo con i nostri ospiti, abbiamo 2 ore e mezza da passare insieme, ci sono tanti temi che vogliamo affrontare insieme a voi. Il primo è quello della violenza domestica, la violenza in famiglia, la violenza nei confronti delle donne. Vi presento Anna Maria Manin, avvocato del Centro Antiviolenza di Treviso. Anna Maria, buongiorno. Buongiorno a tutti. Allora, prima di parlare insieme ad Anna Maria vi facciamo vedere questo, che è un servizio che abbiamo fatto proprio ieri ed è legato alla violenza di un figlio nei confronti della mamma, e siamo nel Coneglianese. Una vera e propria furia alla quale si è sottratta solo chiudendosi a chiave in macchina e chiamando i carabinieri. Una notte dell'orrore, forse l'ennesima, quella vissuta da una donna cinquantenne di origini magrebine, picchiata selvaggiamente a mani nude dal figlio trentenne. Schiaffi, pugni, strattonamenti che sono arrivati dopo l'ennesimo diverbio, forse a causa di una richiesta di soldi per comprare la droga. Lui, con dipendenze, non aveva un lavoro ed era già noto per episodi di resistenza pubblico ufficiale. Da inizio 2020 però le cose erano ulteriormente peggiorate, soprattutto tra le mura domestiche. La donna aveva già segnalato un'escalation dei maltrattamenti. Nella notte tra il 14 e il 15 luglio l'epilogo, prima la lite, poi le botte, con la donna che riesce a divincolarsi e ripararsi nell'auto, sfuggendo così al vortice di violenza. Parte la telefonata al 112, sul posto arrivano i carabinieri del nucleo operativo radiomobile della compagnia di Conegliano e i colleghi della stazione di Codogné. Il giovane viene fermato e la donna portata al pronto soccorso in ambulanza con lividi e contusioni. Ne avrà per 20 giorni, mentre il figlio, giudicato per direttissima, si trova adesso in carcere a Santabona con l'accusa di lesioni gravi. Allora, Anna Maria Marin, tra l'altro nel 2020 è stato approvato il rapporto al Senato circa i difetti della giustizia italiana legata proprio all'assistenza delle donne vittime di violenza. Spesso ci sono donne vittime di violenza e la giustizia italiana non è così preparata, non ci sono avvocati e magistrati preparati riguardo al tema. Lei che lavora quotidianamente vicino e sostiene persone che devono difendersi dalla violenza, ma devono difendersi anche per tutelare la loro vita privata anche a livello legale. È vero che ancora la giustizia italiana è così impreparata, secondo lei, a queste violenze di genere? Ecco, io voglio precisare innanzitutto che intervengo per il Centro Antiviolenza Telefono Rosa di Treviso e che la mia esperienza di qualche decennio proprio è collegata all'attività dei centri antiviolenza, che sono un punto di riferimento indispensabile assieme ai servizi e alle forze dell'ordine in ogni territorio per affrontare le situazioni di violenza, in particolar modo le situazioni di violenza domestica. Il caso di cui si è parlato poco fa nel servizio non mi stupisce, perché la violenza domestica alligna soprattutto all'interno
all'interno appunto delle famiglie, dove le donne spesso vivono da parte non solo del partner ma anche dei figli una situazione di umiliazione che riesce ad arrivare troppo spesso all'apice della violenza fisica, quando non addirittura della soppressione, e per fortuna in questo caso parliamo soltanto di lesioni. La giustizia diciamo che negli ultimi 30 anni ha fatto nel nostro paese passi da gigante, che però sono ancora insufficienti, nel senso che io do un buon voto al quadro normativo del nostro paese, do ancora un voto che stenta alla sufficienza per quanto riguarda invece il sistema giustizia, e rispondo quindi alla domanda dicendo che ancora c'è un'inadeguatezza del sistema giustizia a affrontare questo tipo di fenomeni, ma soprattutto io credo che sia importante, in un'ottica di lavoro di rete che è quella che deve illuminare il lavoro dell'antiviolenza, creare delle buone relazioni tra il sistema giustizia e i servizi sociali dei territori. Quando arrivano le donne da voi nei centri antiviolenza, a che punto arrivano della loro vita costellata da queste violenze, che spesso sono fisiche ma anche psicologiche? Perché anche quando leggiamo i casi di cronaca, noi giornalisti, poi scopriamo che si tratta di persone che hanno denunciato più volte, che hanno chiesto la protezione, cioè si tratta di casi che di fatto erano conosciuti. Perché poi non si riesce, non sempre insomma, ad arrivare a fermare questi uomini, questi figli? Effettivamente ai centri antiviolenza arrivano tanto donne che hanno appena denunciato e che si trovano disorientate su come procedere ulteriormente, quanto, ed è questo il caso evidentemente più delicato, donne che invece vengono per informarsi ma che sono ancora lontane dal pensare di denunciare e comunque di fare il giro di boa per uscire dalla situazione di violenza. Purtroppo anche nel caso di Conegliano, per tornare alla cronaca perché credo che sia importante, era già stata segnalata questa situazione di violenza domestica. Allora io credo che gli elementi di freno fondamentale per il giro di boa siano da un lato le paure, e uso il plurale perché sono le paure che le donne hanno per la propria situazione di non indipendenza economica, per quanto riguarda la gestione di figli minori che temono vengano loro sottratti, la paura di affrontare una situazione che non si presenta sempre ben definita come sostegni di tipo sociale. Senta, avvocato, il fatto che queste donne non riescono ad avere questa dipendenza economica e quindi sia così difficile staccarsi, cercare la propria autonomia, a volte dipende anche da questi uomini. Si tratta di donne a cui certi uomini hanno impedito di poter avere un'indipendenza, immaginando ancora la classica concezione per la quale la donna deve occuparsi della casa e quindi il sostentamento economico fa capo agli uomini. Possiamo dire che insomma non è ancora stato superato questo gap? Assolutamente sì, e infatti non possiamo riferirci soltanto agli anni 50 del secolo scorso per dire che le donne, anche se magari da ragazze avevano trovato lavoro, poi una volta sposate lo abbandonavano, alla nascita dei figli lo abbandonavano. È ancora una realtà attuale, sia per un retaggio culturale, sia perché effettivamente per una donna madre e lavoratrice è un difficile connubio, è difficile coniugare. Proprio un problema di welfare. Esatto. Non è spesso possibile, è necessario scegliere per tante donne, quindi tante donne diventano mamme, abbandonano il lavoro e quindi perdono anche quell'indipendenza economica tanto importante, no? Anche in situazioni. Che cosa dice lei? Che cosa dite voi come centri quando accogliete queste donne spaventate? Qual è il messaggio da lanciare? Se così possiamo anche lanciarlo qui attraverso le nostre telecamere.
Noi innanzitutto ci confrontiamo con un problema di scarsa consapevolezza della condizione di violenza in senso generale, quindi da quella psicologica a quella economica, a quella più propriamente fisica, e cerchiamo di responsabilizzare, di consapevolizzare le donne sotto questo profilo, e bisogna partire dall'ascolto, dal farle parlare, dal dare molta disponibilità ad ascoltare le loro storie, dove con fatica tante volte iniziano a raccontare episodi marginali per poi riuscire a raccontarci qual è il vero fulcro del problema, e quindi a offrirci l'opportunità di dare delle specifiche indicazioni sia sul piano dei possibili interventi giudiziari, sia sul piano delle risorse che il territorio può dare come servizi, sia sul piano, e ritorno, delle paure, perché le paure sono un freno, ad esempio alla denuncia di situazioni di violenza fisica, e quindi di situazioni dove ci sono dei reati. Le denunce sono frenate da un lato dalle paure, dall'altro lato al non avere tante volte dei riferimenti su cosa fare dopo la denuncia, e la difficoltà di ritornare a casa dove ci sono proprio il partner o il figlio nei cui confronti è stata sporta la denuncia. Allora, il centro antiviolenza che cosa può fare? No? Poi abbiamo anche fatto un servizio alcuni giorni fa, perché le Tose di Zaia hanno raccolto dei fondi per tutti i centri antiviolenza del Veneto, arrivano a Treviso 7.000 euro. Quindi che cosa fate per queste donne, anche dal punto di vista lavorativo, appunto sul territorio, come si lavora? Allora, innanzitutto c'è un'accoglienza a 360 gradi all'interno del centro antiviolenza, perché l'operatrice di accoglienza poi indirizza le donne rispetto alle opportunità di un sostegno psicologico, di una partecipazione a gruppi di automutuo aiuto che aiutano la crescita della consapevolezza del problema, all'assistenza legale, ai servizi del territorio. C'è poi un costante lavoro in cosiddetti tavoli tecnici, dove appunto partecipano anche le operatrici del centro antiviolenza in sinergia con altri servizi del territorio, e vi è il reperimento delle risorse che nel caso singolo sono più importanti. Può essere una risorsa abitativa, può essere una risorsa di lavoro, una risorsa nell'ambito della famiglia, una risorsa invece nell'ambito del contesto dell'etnia da cui la donna provvede, perché ci sono anche tante straniere che più delle italiane hanno difficoltà ad avere accesso a opportunità di lavoro e socio-sanitarie presenti nel nostro territorio. Ecco, quindi insomma è importante, no, capire che esiste questa struttura che si muove attraverso una serie di contatti e di collaborazioni sul territorio, e che quindi ha bisogno anche di essere sostenuta. Ben vengano questi 7.000 euro e altri soldi che potranno arrivare. Quante donne, Anna Maria, siete riuscite a salvare? Allora, io ci racconta anche, ovviamente mantenendo l'anonimato, un caso che l'ha particolarmente insomma, coinvolta? Allora, innanzitutto per quanto riguarda i dati, per me è importante dire che il centro antiviolenza Telefono Rosa è riconosciuto dalla Regione Veneto in base alla legge regionale numero 5 del 2013, e ha un'operatività sostanzialmente in tutta la provincia di Treviso, ma non si pongono mai confini e limiti alle donne che si rivolgono a noi, magari le si indirizza a centri antiviolenza di territorio a loro più vicini. La Regione Veneto riconosce circa una quarantina tra centri antiviolenza e sportelli nel territorio della Regione. Il centro antiviolenza di Treviso ha sede in via Roma, è comodissimo come accesso, il numero civico è il numero 20, è sostanzialmente di fronte alla stazione ferroviaria e vicino al
capolinea della stazione delle Corriere. Abbiamo un numero telefonico che mi fa piacere dire. Certo, io intanto ho aperto la pagina del Centro Antiviolenza Telefono Rosa di Treviso, questa è la home page, se andate a cercarla su internet, e c'è il numero di telefono, lo dica pure Anna Maria. 0422 58 3022, e c'è anche un cellulare di servizio 389 89 68 428, e c'è una mail, e poi dirò perché è importante indicare la mail, telefonorosa-treviso@libero.it. I dati delle donne accolte dal report che abbiamo presentato alla Regione Veneto per l'anno 2020, e lo sappiamo tutti è l'anno della pandemia. Esatto. Abbiamo accolto 189 donne nonostante la pandemia, il che significa che il nostro servizio non è mai stato interrotto e che nonostante fosse impedito l'accesso in persona anche alle stesse operatrici, perché conosciamo tutti le regole vigenti, per la maggior parte dell'anno, siamo riuscite con il telefono e con la mail a tenere aperto un rapporto con donne che in quel periodo hanno maggiormente sofferto nel confinamento a casa le difficoltà della violenza domestica in famiglia, e quindi l'opportunità di avere la possibilità di telefonare a qualunque ora sull'arco delle 24 ore, la possibilità di inviare anche delle mail perché la condizione di confinamento in casa poteva anche impedire la telefonata e poteva essere necessario usufruire delle brevissime uscite o di momenti particolari, magari nottetempo, per riuscire a comunicare col centro antiviolenza. Poi le donne vengono richiamate, abbiamo implementato i contatti anche utilizzando i social, anche utilizzando le chiamate su WhatsApp, proprio per non lasciare le donne del nostro territorio da sole e senza un punto di riferimento che è indispensabile. Quante volte, Anna Maria, storie di difficoltà grande, no? Prima ci ha raccontato, scrivevano con le mail perché forse era difficile parlare al telefono. Sì. Quante volte poi queste storie si riescono a risolvere in famiglia? Cioè le tensioni in famiglia si risolvono, e quante volte invece è necessario il distacco, è necessaria la rinascita, la rigenerazione della donna? Quindi quante volte questa violenza poi trova una buona fine? Direi che prevalentemente è necessario il distacco, perché le donne che si rivolgono ai centri antiviolenza non lo fanno per il capriccio del momento, della litigata della sera prima, magari per un motivo futile e banale. Quando arrivano a parlare col centro antiviolenza della propria situazione, la misura è colma, e quindi è la goccia che fa traboccare il vaso, si cerca la telefonata, si cerca la mail, si cerca il contatto. Proprio per questo sono, diciamo, assolutamente rari i casi in cui vengono ricomposte situazioni familiari, e normalmente è invece utile accompagnare in un distacco che sia non traumatico per le donne e per i loro figli, perché l'essere madri che subiscono violenza e avere dei figli soprattutto di età minore implica una difficoltà in più di individuare un percorso di violenza che porti a una risoluzione del problema non solo per la donna ma anche per i suoi figli. Infatti in questo caso voi agganciate, no? Riuscite ad agganciare, ad arrivare anche alla famiglia partendo dalla donna, dalla mamma, per fare in modo che questi figli possano seguire anche loro un percorso psicologico? Sì, abbiamo delle prese in carico importanti di famiglie anche numerose. Ci è capitato anche una donna con 5 figli, non sapevamo assolutamente come risolvere il problema, perché è difficile trovare una casa rifugio che possa ospitare una prole così numerosa, ma la realtà della nostra società ha anche questi casi che vanno aiutati.
Tra l'altro leggo anche sul sito che si può donare il 2 per 1000, no? Con il codice fiscale per il telefono rosa di Treviso. Diciamolo questo, proprio perché anche insomma, la società civile possa sostenervi nel grande lavoro che fate. Sì, è sicuramente importante che tutti coloro che riconoscono un valore alla nostra attività, che è prevalentemente un'attività di volontariato, io stessa e tante altre operatrici e colleghe del Centro Antiviolenza da 30 anni svolgiamo attività a titolo di volontariato, possa nel momento in cui sottoscrive la dichiarazione dei redditi dare un contributo anche economico alle attività del Centro Antiviolenza. Senta Anna Maria, in chiusura ci racconta una bella storia di rinascita, ovviamente mantenendo l'anonimato per così insomma magari agganciare anche qualcuno che ci sta seguendo, una bella storia di rinascita che lei ha vissuto in prima persona accanto ad una donna. Allora, mi viene in mente la storia di una donna che è partita da una situazione dove il disagio economico praticamente impediva qualunque scelta, qualunque decisione e paralizzava la donna nella sua situazione familiare, nella sua violenza domestica, e sembrava che questo non potesse dare alcuna via d'uscita. E dal punto di vista del sostegno ai figli, dell'individuazione prima di una casa rifugio come uscita immediata dalla situazione abitativa di violenza e come trampolino verso una situazione diciamo di autonomia, è stato il primo passaggio. E poi c'è stata la possibilità di dare anche un sostegno economico, perché nei percorsi di autonomia che io voglio sottolineare costituisce l'obiettivo di tutto il nostro percorso antiviolenza, è un particolare non da poco. Grazie Anna Maria, grazie davvero per essere stata con noi, avvocato del Centro Antiviolenza di Treviso, telefono rosa, vi abbiamo ricordato i contatti, trovate tutto su internet, quindi davvero un passaggio importante, un lavoro importante che va sostenuto come hanno fatto le Tose di Zaia, ma insomma chiunque lo volesse sostenere, queste grandi donne, me lo permette? Certo. Sono a vostra disposizione. Grazie ancora per essere state in nostra compagnia. Grazie a voi e telefonateci, siamo sempre felici di ascoltarvi e di venire incontro alle vostre esigenze utilizzando la legge, utilizzando tutte le risorse del territorio, dalle forze dell'ordine ai servizi. Grazie Anna Maria Marin. Noi ora ci colleghiamo, la invito a restare con noi finché ci colleghiamo con un'altra donna, la nostra Ilaria Marchiori da Venezia, alla sede dell'ULSS se non sbaglio. Ilaria, buongiorno. Sì, buongiorno Anna, buongiorno a tutti i nostri telespettatori. Premetto subito che abbiamo qualche problema con la linea, per cui potrebbe anche cadere, quindi se non ci sentiremo più sarà per questo motivo. Come dicevi tu, ci troviamo proprio di fronte alla sede dell'ULSS 3 Serenissima in via Don Tosato a Mestre, perché a breve inizierà una conferenza stampa in cui ci illustreranno un po' il bilancio degli ultimi tempi per quanto riguarda la campagna vaccinale, per quanto riguarda lo screening dei tamponi e poi i contagi e l'andamento della pandemia. Però oggi è una giornata importantissima per Venezia, perché già a partire da ieri sera con l'apertura del ponte votivo sono iniziate le celebrazioni, e poi questa sera invece ci saranno i festeggiamenti per il Redentore. Saranno 25.000 le persone che questa sera assisteranno al tradizionale spettacolo pirotecnico che l'anno scorso, come sappiamo, causa Covid non si è potuto svolgere, proprio per non creare E in effetti il collegamento è saltato, ma insomma la nostra Ilaria lo aveva in qualche modo anticipato, stava parlando della diretta alla festa del Redentore, tanto attesa, che noi ovviamente domani seguiremo a partire dalle 18. Vediamo se riusciamo a ripristinare il collegamento con Ilaria. Ilaria, ci sei? Eccoti. Sì, ci sono, mi sentite? Sì. Ti sentiamo Ilaria, vai. Mi sentite? Sì.
Ok, non so dove, non ho idea di dove fossimo rimasti. Dicevo che comunque per questa serata si attendono 25.000 persone a Venezia proprio per la festa del Redentore, e che il sindaco Brugnaro lo scorso anno, visto che non si erano potuti fare i fuochi causa Covid per evitare tutti gli assembramenti del caso, aveva promesso sarebbe stato uno spettacolo ancora più grande del solito. Quindi ci aspettiamo di vedere con sorpresa quello che sarà lo spettacolo pirotecnico di questa sera. Naturalmente, per controllare che tutte le regole, le norme anti-Covid vengano rispettate, ci sarà uno schieramento di steward pari a quello che è stato utilizzato già in epoca pre-Covid per la notte dei fuochi, quando i partecipanti arrivavano ad essere anche 100.000. Quest'anno comunque anche la protezione civile sarà in prima linea con ben 80 volontari che saranno impegnati dalle ore 18 fino al termine della manifestazione con i fuochi d'artificio, e nelle zone di Piazza San Marco, della Giudecca, del Ponte Votivo, delle Zattere e della Salute. Per garantire anche il corretto deflusso, poi al termine dello spettacolo sono state potenziate le linee di trasporto serali e notturne con un servizio navetta gratuito creato appositamente sia su acqua che su terra. E anche Trenitalia ha potenziato le corse notturne verso Treviso, Padova e Vicenza per tutte le persone che vogliano assistere a questa magnifica serata con lo spettacolo pirotecnico. Voglio anche ricordare che in questi giorni era stato messo a disposizione dal Comune di Venezia un portale creato ad hoc per potersi prenotare sia per i residenti che per i non residenti, proprio perché gli ingressi questa sera dovranno essere contingentati, ed è per questo che ci saranno anche numerosi controlli. Bisogna presentarsi muniti di Green Pass, quindi o con il certificato vaccinale oppure con un tampone che è stato effettuato negli ultimi 3 giorni proprio per garantire la massima sicurezza. Chi invece non ne è in possesso potrà effettuare comunque un tampone gratuito di screening in vari luoghi che sono stati messi a disposizione in città. In Piazza San Marco, accanto al Caffè Florian, dalle 13 alle 19, quindi tra pochissimo fino alle 19, sarà operativo un punto tamponi in collaborazione con la Croce Rossa Italiana. Ancora il pontile A di Rialto, su un vaporetto che è stato messo a disposizione da CTV a partire dalle 15:15 alle 17:30, un punto tamponi a cura dell'Ulstre. Il vaporetto poi proseguirà l'attività al pontile Giudecca Palanca dalle 18 alle 20, e sempre il punto tamponi a cura dell'Ulstre. E ancora la stazione ferroviaria di Santa Lucia, che è operativo tutte le mattine. Questo ormai lo sappiamo perché l'abbiamo anche visto nei nostri servizi e nei nostri collegamenti, il punto tamponi della Croce Rossa Italiana. Quindi è possibile anche per chi non fosse stato in grado di effettuare un tampone, non avesse il Green Pass, la vaccinazione perché ancora non è stata effettuata, potrà usufruire di questo servizio. Dicevamo che ieri alle 19:30 è stato inaugurato, è stato aperto il tradizionale Ponte Votivo per la festa del Redentore, che collega le Zattere alla Giudecca, alla presenza tra le varie autorità anche del sindaco ovviamente Luigi Brugnaro e del patriarca di Venezia Francesco Moraglia. Venezia, dopo i mesi bui iniziati con l'acqua grande e poi continuati con la pandemia, ha detto nel suo messaggio tradizionale il sindaco Brugnaro, deve guardare al futuro con speranza e determinazione. Una città che non si è mai abbattuta e che ancora una volta ha saputo trasformare tanti momenti difficili, sto riportando proprio le parole esatte del sindaco Brugnaro, in occasioni di rinascita, e lo stiamo facendo grazie alla tenacia di tutti. Ricordo ancora a malincuore, ha detto il sindaco Brugnaro, l'obbligata rinuncia ai fuochi dell'anno scorso. Al sindaco era dispiaciuto moltissimo non poterli fare, infatti fino a pochi giorni prima sembrava che il Redentore lo scorso anno si sarebbe potuto svolgere, invece poi così non è stato, perché sappiamo poi qual è stata la situazione, ed effettivamente col senno di poi è stato meglio così, visto che comunque venivamo da un periodo molto difficile e da mesi davvero
davvero intensi. Ricordiamo che domani a partire dalle ore 18 su Antenna 3 ci sarà proprio una diretta dedicata alla festa del Redentore con tanti collegamenti e tanti ospiti, e alle 19 ci sarà la trasmissione della Santa Messa solenne dalla Basilica del Palladio e dall'isola della Giudecca. Quindi noi seguiremo il Redentore, abbiamo seguito ieri il Ponte Votivo, continuiamo a seguire questa giornata e domani non perdete la nostra diretta a partire dalle ore 18. Ora noi ci spostiamo nella sede dell'Ulstre per sapere, conoscere gli ulteriori aggiornamenti, per cui se non ci sono altre domande io restituisco la linea allo studio. Grazie Ilaria, siamo a posto. Allora ovviamente buona conferenza stampa che come quella che tu andrai a sentire ora è stata convocata in tutte le ULSS del Veneto per fare il punto sui contagi che ovviamente sono in rialzo in tutto il Veneto. 318 i contagiati 2 giorni fa, ieri erano 413, più o meno il numero si eguaglia anche nella giornata di oggi. Abbiamo sentito il Presidente Zaia, dopo vi faremo sentire un passaggio proprio su questo, perché potrebbero tornare i colori delle regioni, e in questo caso anche il Ministro Speranza si è detto favorevole alla proposta del Presidente Zaia di utilizzare l'indice di ospedalizzazione, quindi quanti posti letto occupati, quindi non pensare solo al contagio ma pensare anche alla malattia, quindi quanti si stanno ammalando e non soltanto l'RT. Ma ascolteremo insieme dopo la pubblicità proprio la proposta del Presidente Luca Zaia. Tra poco. Eccoci, buongiorno, ben ritrovati. 12:36, sabato 17 luglio. Abbiamo parlato di violenza nei confronti delle donne. Ora apriamo un'altra pagina, che è quella legata alle case di riposo, agli anziani, a tutte le persone che hanno bisogno di essere seguite, accudite, sostenute. Allora, intanto saluto e ringrazio Vanna Giantin, FNP della CISL del Veneto. Vanna, buongiorno, grazie per essersi collegata con noi. Buongiorno a voi. Grazie Vanna. Allora, lei parla oggi in rappresentanza delle 3 categorie che rappresentano i pensionati CGIL, CISL e UIL, perché il tema lo state vivendo insieme e da alcuni giorni voi state esprimendo la vostra preoccupazione per la mancanza di infermieri all'interno delle case di riposo, un tema di cui ci siamo occupati molto. Molti sono stati assunti nelle strutture pubbliche per l'emergenza Covid e poi a agosto ci sono le ferie. Voi temete che gli anziani possano rivivere un nuovo lockdown quest'estate? Allora, noi stiamo seguendo già da parecchi giorni, se non mesi, tutta la situazione delle case di riposo. Avevamo lanciato l'allarme alla Regione Veneto, all'assessore Lanzarin, per quanto riguarda le riaperture che ammettano nelle case di riposo le visite dei volontari e le visite dei parenti, perché i nostri anziani, dopo essere stati chiusi in lockdown per 1 anno e mezzo, hanno bisogno in questo momento di avere vicini anche gli affetti e di riprendere una socialità normale. Dentro a questo contesto c'è la carenza non solo di infermieri ma anche di OSS, che poi sono le persone che accudiscono materialmente gli anziani. C'è una carenza di organico ormai denunciata in tutti e 2 i livelli e si sta aggravando ancora di più per quanto riguarda gli infermieri, proprio perché molti di questi che avevano fatto anche i concorsi pubblici sono transitati dalle RSA agli ospedali, alle strutture pubbliche. Questo ancora di più aggrava la situazione se teniamo conto che luglio e agosto ci sono anche i turni di ferie, certo. Quindi il rischio è che l'assistenza ai nostri anziani sia ridotta al minimo, ma soprattutto sia carente in alcune diciamo così, questioni essenziali. Noi abbiamo denunce di familiari che dicono che non riescono a vedere i parenti o che quando li ammettono per periodi molto ridotti, o addirittura quando li ammettono con
forme di distanziamento, tipo un tavolo in mezzo di 2 metri, tipo le barriere di plexiglass, che dopo l'ordinanza del ministro Speranza e la norma di legge che è uscita un mese fa, questo non dovrebbe più accadere, e quindi continuiamo a denunciare la Regione che non viene rispettate le norme di riapertura, e dall'altra parte denunciamo che le case di riposo si stanno barricando dietro a giustificazioni non vere per non permettere l'accesso dei familiari in visita ai propri parenti. Senta Vanna, ma allora lei ci sta denunciando che il Green Pass non sta funzionando, perché era la cartina tornasole per poter ritornare alla normalità all'interno delle case di riposo, eppure lei ci sta dicendo che ci sono case di riposo a cui evidentemente il Green Pass non basta. No, noi stiamo sostenendo l'uso del Green Pass, però nelle case di riposo il Green Pass non viene usato perché non c'è direttiva da parte della Regione Veneto. Ma non solo, quando abbiamo chiesto che fossero riaperti gli accessi, abbiamo anche chiesto che per chi non era vaccinato o non aveva potuto vaccinarsi partissero i cosiddetti tamponi gratuiti per visita agli anziani. Alcune ASL l'hanno messo in campo subito, altre no, però il problema vero qual è? Che questo meccanismo sta diventando un meccanismo ad ostacoli per impedire l'accesso dei familiari. L'altra cosa grave è che si impedisce l'accesso dei cosiddetti volontari. Teniamo conto che nelle case di riposo, con questa carenza di organico che c'è, all'ora di pranzo erano i volontari che andavano ad aiutare a mangiare le persone che non sono in grado di mangiare da sole. Senza i volontari dentro c'è il rischio che chi non è in grado di alimentarsi da solo salti anche il pasto, perché il personale che c'è fa il possibile e l'impossibile, ma spesso non arrivano a tutti. Una indagine nazionale del Ministero della Sanità dice che nelle case di riposo c'è un 70% degli anziani che hanno subito un calo ponderale per malnutrizione, e segnali di questo tipo ce li abbiamo anche in qualche casa di riposo del Veneto. E il monitoraggio che è promesso dalla Regione del Veneto, c'era un monitoraggio proprio su questo, a che punto è? Allora, noi abbiamo avuto un incontro con la Regione Veneto un mese fa circa. Dopo 2 mesi di insistenza, perché non venivamo ricevuti, e dopo aver scritto al prefetto per chiedere che la Regione ci desse notizie certe sulle riaperture delle case di riposo. In quell'incontro, dove si hanno dato dei dati parziali, perché neanche la Regione aveva il monitoraggio completo, l'assessore Lanzarini aveva promesso che entro il 10 di luglio ci avrebbero riaggiornato per darci i dati completi e l'aggiornamento dei dati che ci avevano dato a loro. La convocazione ovviamente non ci è arrivata e noi siamo abituati a questi meccanismi della Regione Veneto. Promette incontri, non li fa, va sui giornali e dice quello che vuole. Questo non è il meccanismo di avere rapporti praticamente corretti per poi gestire queste situazioni. Senta, ha in qualche modo denunciato qui in questa sede che voi siete in contatto con delle famiglie che hanno raccontato questa situazione, no? Queste visite in cui ancora si usano le barriere di plexiglass, 3 metri di distanza, insomma gli anziani non riescono a ritrovare i loro familiari che di fatto hanno perso ormai da 1 anno e mezzo. C'è qualche provincia in cui secondo lei la situazione, provincia del Veneto, è più grave, proprio per denunciarlo e per comunicarlo anche attraverso questa sede proprio alla Regione? Io non farei una situazione di provincia, farei una situazione di specifiche case di riposo, perché la situazione è presente in tutte le regioni e le province del Veneto. Poi ci sono delle case di riposo che alla fine hanno capito che conveniva anche loro che gli ospiti fossero tranquilli, vedessero i parenti, eccetera. Ce ne sono altre che stanno facendo il catenaccio. Allora, primo c'è un problema di
linee guida che la Regione non ha dato, perché la Regione ha praticamente attivato solo le ASL e le ASL si sono mosse in maniera diversificata da provincia a provincia. Poi all'interno delle province anche le stesse case di riposo si sono comportate in maniera diversificata anche di fronte alle indicazioni che arrivavano dalle ASL. Per questo era importante avere il monitoraggio della Regione che ci dicesse finalmente se gli indirizzi dati e le linee guida vengono rispettati. L'assessore Lazzaria a un certo momento se ne è uscita sui giornali dicendo che una volta fatto il monitoraggio, se c'erano comportamenti scorretti ci sarebbero state anche le sanzioni. Noi stiamo ancora aspettando che ci dica come è andato il monitoraggio e cosa sta facendo la Regione Veneto. Grazie Vanna, tra pochissimo tra l'altro ci collegheremo con Santa Tecla, casa di riposo di Este, ma in realtà abbiamo in collegamento il presidente di UNEBA. La ringrazio per essere stata con noi perché utilizzeremo le sue parole proprio come spunto per le nostre prossime interviste. Vanna Giantin, FNP CISL del Veneto. Grazie Vanna, arrivederci. E allora ci colleghiamo, sì, dalla regia mi dicono che è praticamente pronta con la nostra Vanessa Banzato, tra pochissimo invece con Facci, presidente di UNEBA, ma prima andiamo a Bassano del Grappa perché è arrivato il leader della Lega Matteo Salvini, per noi c'è la nostra Vanessa. Vanessa, buongiorno. Sì, buongiorno Anna. Vedete che c'è un assembramento, chiamiamolo così, in realtà sono le tantissime persone che a Bassano del Grappa hanno accolto Matteo Salvini. Matteo Salvini qui soprattutto per promuovere il referendum sulla riforma della giustizia, ha detto poco fa appunto ai nostri microfoni una giustizia che deve essere uguale concretamente per tutti, compresi, diceva, lavoratori e lavoratrici in genere, ma compresi anche i giudici, quindi compreso anche chi lavora in tribunale. Giustizia uguale per tutti, dunque c'è la possibilità, ricordato, lui era qua perché sono ancora in corso le raccolte delle firme della gente che appunto intende portare questa modifica alla giustizia, ma in realtà Salvini ha parlato anche di Green Pass e di zona gialla e ha sfatato fortunatamente la possibilità che la nostra regione, come altre, possa tornare in zona gialla, perché ha detto è vero che da una parte c'è un aumento di casi positivi, dall'altra però la situazione negli ospedali è molto buona, di conseguenza si scongiura assolutamente, almeno per quest'estate, il ritorno alla zona gialla, e ha lanciato un forte appello perché per la vaccinazione, perché sempre più persone, soprattutto le fasce più anziane della popolazione, accedano al vaccino, vengano vaccinate, e ha detto che diventa fondamentale, indispensabile per garantire la sicurezza da una parte della fascia più anziana della popolazione, dall'altra della fascia più giovane, che ha detto Salvini deve tornare alla normalità. Anna, se ci sono altre domande? Grazie Vanessa, grazie, ti lasciamo lavorare, anche perché poi Salvini continuerà il suo giro nel Veneto alle 15:15, se non sbaglio, sarà anche in provincia di Treviso nel Coneglianese, sempre per sostenere la riforma, il referendum sulla riforma della giustizia. Vanessa, buon lavoro, ciao. Grazie Anna, buon lavoro a voi. Allora, noi riprendiamo il tema delle case di riposo, della carenza di personale di infermieri, e in qualche modo lanciamo l'allarme che ha voluto sostenere, che sostengono il sindacato dei pensionati del Veneto. Vi presento Francesco Facci, che è presidente di UNEBA. Si tratta di un'associazione di categoria che di fatto raccoglie 100 enti che si occupano di persone fragili e di anziani. Tra queste, e poi vi spiegheremo perché, c'è anche Fondazione Santa Tecla. Buongiorno. Buongiorno. Allora, grazie per aver accettato il nostro invito. Noi volevamo partire da una notizia che è stata pubblicata nei giornali in questi giorni, ovvero che Fondazione Santa Tecla, per arginare questo problema ormai annoso peraltro, no, e acuito dal Covid, della carenza di infermieri, è riuscito a fare delle assunzioni addirittura in Kenya. Ci racconta che cosa state facendo e ovviamente, facendo un passo indietro, qual è il problema legato alla carenza degli infermieri?
Sì, allora la situazione in Italia, non solo in Veneto, causata dalla pandemia, è quella di una gravissima carenza di personale sanitario, in primis gli infermieri, ma credo anche ci sarà a breve anche una situazione di difficoltà anche con i medici. La situazione comunque degli infermieri è drammatica, non possiamo negare questo. Noi ci siamo mossi, ma non come associazione di categoria, grazie anche alla condivisione di un progetto con la Conferenza Episcopale Italiana. Io faccio parte di questo progetto a nome di Un'EBA Nazionale. Ci siamo mossi per fare in modo che, grazie al decreto Mille Proroghe, che permette l'assunzione di personale sanitario anche straniero, purché iscritto all'albo del paese di provenienza, Certo. come infermiere in Italia, immediatamente. E questa è una possibilità che esiste da alcuni mesi e che non tutti conoscono. Peraltro la scadenza di questo decreto è 31 dicembre di quest'anno. Esatto. Ecco, e noi chiediamo, già mi permetto di fare un appello, chiediamo a tutti i politici di buona volontà che questo venga prorogato almeno fino al 2023, perché la programmazione della formazione degli infermieri non è di alcuni mesi, ma è di anni. Pertanto se in Veneto mancano 1000 infermieri, almeno per le strutture socioassistenziali, case di riposo, centri di riabilitazione, centri per disabili, questo non è che si può sanare in pochi mesi, si sanerà probabilmente in alcuni anni. Qual Ecco, è il questo è un rapporto po'... infermiere e numero di pazienti? Perché so che in Italia la 15. normativa è diversa rispetto all'Europa. Sì, noi abbiamo un rapporto derivante da uno standard regionale che è 1 a 15, 15 pazienti non autosufficienti ovviamente, ma ripeto, questi standard sono ancora non rispondenti alla realtà, perché di fatto il fabbisogno assistenziale nel tempo si è aggravato molto. Cioè, questi sono standard che hanno qualche decennio e oggi le attività assistenziali infermieristiche nelle nostre strutture sono particolarmente intense, particolarmente necessarie. Tra l'altro, guardi, colgo proprio l'occasione per leggere un'agenzia di stampa che è uscita alle 11:18 di questa mattina e che dice proprio questo: in Italia cresce l'età media delle persone che entrano nelle case di riposo, residenze sanitarie assistite, si è passate dagli 84,7 anni del 2013 agli 85,9 del 2019, aumenta il numero degli ospiti che hanno bisogno di assistenza anche per alimentarsi, quindi si tratta di un'assistenza completa, insomma non si tratta solo di compagnia, ma di un'assistenza a tutto tondo, e quindi probabilmente questa analisi e questi numeri danno ragione a quello che lei ha appena detto. Un infermiere per 15 anziani non autosufficienti forse è un numero che non sta al passo con i tempi. Abbiamo ospitato ieri l'onorevole Paolin, che è un politico veneto che ha preso in mano il grido d'allarme proprio di tutti gli operatori del settore e ha chiesto di poter far slittare la scadenza del mille proroghe al 31 dicembre. Voi siete riusciti ad arrivare in Kenya per portare a casa degli infermieri e lei mi diceva: io aspetto a dirlo perché abbiamo fatto partire tutte le carte, abbiamo lavorato con la prefettura, ma non è stato semplice. Perché non è così semplice? Allora, la burocrazia è importante, è estremamente... sì, la documentazione da produrre è notevole. Allora, sostanzialmente la documentazione è questa: ci deve essere una promessa di assunzione da parte dell'ente di destinazione, ci deve essere da parte del candidato del paese straniero una traduzione di quelli che sono il suo curriculum di studio e la sua iscrizione all'albo, che viene tradotta appunto in italiano e viene convalidata dall'ambasciata con un timbro che si chiama timbro apostille.
Questo permette all'ente di destinazione di avviare una procedura col Ministero degli Interni per avere il nulla osta. Questo nulla osta, che poi viene verificato dalla prefettura del luogo dove è competente per il luogo appunto di destinazione, questa prefettura rilascia il visto per il lavoro. Questo visto per il lavoro a sua volta viene messo nel passaporto e con questo ultimo passaggio la persona può prendere l'aereo e venire in Italia. Poi quando viene in Italia deve essere accolta da noi, naturalmente noi dobbiamo provvedere a tutta una serie di spese, anticipare tutta una serie di spese che lui avrà, come anche il viaggio, l'alloggio, l'accoglienza, il vitto, l'istruzione, perché teniamo conto che sono persone normalmente di madrelingua diversa e pertanto la fase, diciamo, di istruzione è una fase estremamente importante. Poi si distingue in due fasi, che è una istruzione, diciamo, della lingua in senso lato e un tutoraggio presso l'ente, perché è necessario che non ci siano solo competenze, diciamo, generali per quanto riguarda la lingua, ma servono anche competenze specifiche. Per quello dicevo, ci siamo detti al telefono, aspetto ancora a cantar vittoria, nel senso che le persone sono state coinvolte, sono in fase di addirittura di arrivo, dovrebbero arrivare, speriamo, a breve. E dopo inizia tutta un'avventura, che peraltro è un'avventura nata un po' per caso, insomma, perché effettivamente noi abbiamo raccolto una disponibilità da parte di un parroco che abita vicino a noi e che è stato diversi anni in Kenya. Questa possibilità è nata un po' per caso, perché la struttura è parrocchiana del parroco che appunto è stato missionario, e da lì è nato un passaparola. Ci siamo detti, la necessità è così alta che ci siamo detti, ma proviamo anche a percorrere questa via. Facci, quanti infermieri avete perso con il passaggio, con l'assunzione? Una decina, una decina. Ne avevamo 25, adesso sono 15. Come dovrebbe cambiare la modalità legata ai concorsi, secondo lei? Noi ieri in redazione abbiamo ricevuto la telefonata di un OS che lamentava il fatto di come si continui a parlare di infermieri e piuttosto che di OS che poi di fatto sono coloro che stanno lavorando e hanno sempre lavorato tantissimo, soprattutto nei confronti degli anziani, per tutto quello che riguarda l'assistenza, dai cambi ai pasti, insomma l'assistenza tout court. Per quanto riguarda il numero di OS invece, anche qui com'è la situazione e come dovrebbe cambiare, secondo lei, potrebbe cambiare il sistema di arruolamento, di formazione e di arruolamento affinché questo gap venga in qualche modo sanato? Beh, la ringrazio per questa domanda, perché era un argomento che volevo toccare anch'io, nel senso che se il rapporto dell'infermiere è 1 a 15, il rapporto dell'OS è 1 a 2,5, 1 a 2,4, pertanto è molto più presente l'OS che non l'infermiere. E noi come associazione di categoria, devo dare un plauso e un ringraziamento alla sensibilità dell'assessore, abbiamo proposto che venisse ripristinato la formazione complementare all'OS, che permette di coadiuvare gli infermieri in alcune attività che sono tipicamente legate un po' alla prestazione infermieristica. E pertanto auspichiamo che ci sia un percorso di specializzazione dell'OS perché possa coadiuvare i nostri infermieri. Lo posso anche dire pubblicamente, noi con il tavolo sindacale abbiamo anche già promesso una sostanziosa somma a queste figure che dopo l'acquisizione delle competenze vengono coinvolte in questo tipo di attività, e stiamo parlando di circa 130 euro al mese, insomma, ecco, in più della somma della paga base.
Pertanto noi ci siamo anche da un punto di vista economico, e l'associazione di categoria è compatta e crede molto in questo percorso. Si chiama OS con formazione complementare. E c'è anche un altro tema molto importante da tenere presente rispetto a questo percorso formativo, che tante volte ai tavoli sindacali e nelle nostre strutture si dice l'OS arriva, viene assunto e nel momento in cui c'è la dimissione ha la stessa qualifica e lo stesso livello. Questo invece permetterebbe un percorso di carriera che per me è molto importante. Se ci sono persone che hanno voglia di spendersi, che hanno voglia di sperimentare anche queste funzioni, queste attività, e ce ne sono parecchie, c'è sia il riscontro economico e sia anche la possibilità di farlo. Dobbiamo solo metterlo in campo, perché non c'è solo l'infermiere, non c'è solo la carenza di infermiere, possiamo anche crescere anche dal punto di vista degli OS. Ma peraltro anche gli infermieri potrebbero crescere anche su funzioni che magari ad oggi sono magari più di competenza del medico. Penso di non essere blasfemo in quello che dico. Le professioni sanitarie sono molto più datate di quelle degli standard, ma il mondo cambia anche per le professioni sanitarie, e questo vorrei che si capisse. Certo, come sta cambiando anche il concetto, no, di livello di assistenza? Stiamo iniziando a parlare di ospedali di comunità, di assistenza sul territorio, di deospedalizzazione. Ecco, questo è un po' l'appello che faccio, insomma, perché ci vuole coraggio, non portiamo via niente a nessuno, ce n'è per tutti e abbiamo bisogno di tutti, anche di questi innesti dall'estero che in questo momento possono sopperire quello che attualmente non abbiamo. Quindi meno burocrazia, Francesco, più facilità, no? Che il meccanismo possa essere anche più fluido per poter lavorare con l'estero e portare delle professionalità qui sul territorio. E insomma, lei mi diceva che non è soltanto Fondazione Santa Tecla, siamo all'est, provincia di Padova, ma sono tante le case di riposo che stanno... Assolutamente. Anche l'associazione di categoria delle IPAB, l'URIPA, con Roberto Volpe, sta portando avanti, anzi lui ha già portato in Italia alcune infermieri albanesi, e so che è in contatto con l'assessore proprio per facilitare, per fluidificare questi percorsi che sono effettivamente abbastanza complessi, ma per natura sono complessi, perché teniamo conto che non è detto che noi abbiamo anche da filtrare le persone che vogliono, ma anche che sono competenti come affermano, cioè non è proprio una semplice la questione. Quindi competenza che va verificata, anche perché immagino che i percorsi di formazione lì siano diversi rispetto a quelli del nostro paese, evidentemente. Esatto. Però ad esempio nel caso nostro del Kenya, essendo una provenienza di tipo anglosassone, la competenza sanitaria è molto qualificata, addirittura sono più ore di quelle che del curriculum di studio, in alcuni casi, del curriculum di studio che viene fatto in Italia. Insomma, ecco. Francesco, grazie per essere stato in nostra compagnia, Presidente UNEBA Veneto. Racconteremo anche stasera nei nostri notiziari, insomma, questo importante impegno che di fatto lei porta avanti anche a nome, insomma, di tante altre case di riposo che stanno lavorando e hanno lavorato con tenacia in questa fase così difficile. Grazie per essere stato in nostra compagnia. Arrivederci. Grazie. Allora, io so che ha già collegato l'assessore Elena Donazzan, istruzione, formazione e lavoro. Con lei parleremo di didattica a distanza bocciata dal test Invalsi, però prima voglio farvi vedere i dati del contagio di oggi. Ve l'ho anticipato in apertura di questa edizione, siamo intorno ai 400 casi, 424 nuovi positivi nelle ultime 24 ore in tutto il Veneto. Ieri erano il numero era circa simile, intorno ai 400, quindi la curva di crescita è confermata e i sanitari che abbiamo sentito in questi giorni hanno anche chiarito che si aspettano che il trend continui in questa direzione, soprattutto per i festeggiamenti degli europei, e quindi i Vax Point, i punti tamponi, scusate, stanno lavorando moltissimo, perché ci sono molte persone che si stanno presentando, ora si può fare senza prescrizione medica, proprio per fare il tampone. Andiamo in pubblicità e poi apriamo una parentesi, uno squarcio sui giovani ragazzi
ragazzi ora sono in vacanza ma saranno chiamati tra pochissimo a tornare in aula e per loro davvero dobbiamo garantire un anno diverso rispetto a quello che è stato. Ne parleremo con l'assessore Elena Donazzana tra poco. Eccoci di nuovo collegati in diretta. Però apriamo uno squarcio anche sui giovani, giovanissimi che hanno vissuto un anno difficile in piena pandemia, che tra pochi mesi torneranno a scuola e con quali prospettive. I test Invalsi ci hanno raccontato e di fatto hanno dimostrato ciò che in molti pensavano e hanno denunciato nell'ultimo anno, ovvero che la didattica a distanza non può funzionare al 100%, non tanto quanto la didattica in presenza, perché la presenza ha dei valori aggiunti per quanto riguarda l'istruzione dei ragazzi che sono imprescindibili. Ne parliamo con l'assessore Elena Donazzana. Elena, buongiorno. Aspetti assessore, non la sentiamo. Adesso dovreste sentirmi. Sì, eccoci, buongiorno. Buongiorno a voi, dicevo grazie per questo invito e per commentare questi dati che sono evidentemente molto gravi e molto preoccupanti. Questi sono gli effetti collaterali di Covid a cui troppo poco abbiamo dato peso. In tanti hanno cercato di difendere la didattica a distanza, è stato il governo la difesa, anche il premier Draghi è stata difesa perché evidentemente non v'erano altre modalità di proseguire il percorso scolastico, ma non possiamo farci trovare impreparati a settembre. Questo è un po' quello che lei ha voluto sottolineare nelle sue dichiarazioni recenti, assessore. Sì, perché non è questione di essere o meno oltranzisti su uno strumento, quello della didattica a distanza. Abbiamo visto che ha delle gravissime ripercussioni nell'apprendimento e quindi nella didattica, cioè nel raggiungimento degli obiettivi dei programmi scolastici. Questo è il primo punto, ma non in ordine di importanza. Io metto al primo posto in termini di gravità invece l'isolamento sociale di questi ragazzini, perché stiamo parlando di adolescenti, Anna, stiamo parlando di 14enni, 15enni che hanno dichiarando in diverse analisi, non solo Invalsi, diciamo che fa la fotografia del raggiungimento dei risultati scolastici, ma solo 2 settimane fa Ipsos aveva fatto una fotografia dei danni sociali, disturbi ragazzi, sì, eccomi, la metà dei ragazzi dichiara di avere problemi con l'alimentazione, quasi il 33% dice di avere problemi di socializzazione, vuole rimanere chiuso a casa. Ora, sono percentuali gravissime. Sono denunce che ha fatto anche l'Ordine degli Psicologi del Veneto anche in questa sede. I problemi, appunto, come dice lei, sono molto gravi quando si parla di autolesionismo, problemi, disturbi dell'alimentazione che si sono acuiti e in tempi non sospetti abbiamo parlato anche con i vari pediatri che ci raccontavano di come i reparti di pediatria iniziassero a riempirsi di ragazzi che avevano proprio dei disturbi, delle grandi difficoltà legate a questo isolamento. Che cosa può fare? Che cosa dobbiamo fare secondo lei, assessore? Lei parlava di convivenza, i dati sulle vaccinazioni non sono buonissimi per quanto riguarda i ragazzi. Guardi, dobbiamo convivere con il virus, sarà questo, saranno molti altri nel futuro, ma non possiamo pensare che la salute fisica sia diversa dalla salute mentale. Il problema è di salute, il problema è di benessere, di stare bene. E quando parliamo di ragazzi, noi dobbiamo avere ancora maggiore accortezza. La sola sopravvivenza fisica, il mantenersi in vita, non è qualità della vita. Lo dico facendo veramente una riflessione che voglio che sia personale, ma che deve anche pormi delle domande in qualità di assessore all'istruzione. Certo. Se così tanti ragazzi stanno abbandonando le attività sportive, anche quelle che loro praticavano con successo e con passione, quindi modificando il proprio atteggiamento, e questi sono dati che per esempio stiamo collaborando con l'Università di Padova e con il prorettore delega, che è un medico oltre che un sport,
Significa che il problema che noi stiamo avendo è un problema di cambio culturale della vita di questi ragazzi e non possiamo considerarlo un problema secondario quando parliamo di pandemia. Allora che cosa lei mi dice, che cosa possiamo fare? Dobbiamo certamente dare messaggi rassicuranti sulla scuola. La scuola deve riaprire con serenità. Si dovrà tornare a scuola con tutti gli accorgimenti, ma con la convivenza. Non basta dire, perché guardate che moltissimi ragazzi dicono abbiamo paura che tornino le restrizioni. Bene, allora noi dobbiamo dire che queste restrizioni non dovranno tornare, non dovranno esserci chiusure. Dovremmo fare in modo che i ragazzi invece siano più sereni possibile. Dovremmo aiutarli con gli psicologi. La figura dello psicologo, lei prima ha citato anche appunto una presa di posizione dell'ordine. Gli psicologi sono stati inseriti con successo nelle scuole, hanno accompagnato non solo i ragazzi, anche i docenti che hanno avuto 1000 problematiche di relazione. Ecco, queste sono le due cose che noi dobbiamo fare certamente, e poi aiutare la socializzazione. Anna, oltre alle cose fatte dal Ministero, il ministro Bianchi, come mi avete già sentito dire, è un ministro che io stimo perché è un uomo molto pratico, è stato assessore con me 10 anni, lui dell'Emilia Romagna, io del Veneto. Le prossime nostre posizioni dovranno essere quelle di aiutare i ragazzi, oltre che nella didattica, anche nella socializzazione. È per questo che come giunta regionale siamo intervenuti anche finanziariamente per fare in modo che i ragazzi possano fare teatro e socializzazione a partire da questi mesi estivi per accompagnarli fino a tutto l'anno scolastico, e attività sportiva, non solo le discipline sportive, proprio il movimento e il fatto che lo sport è uscire, no, dalla propria stanza, dalla propria casa, andare a fare cose che ti aiutino nelle regole sociali e nella condivisione con i propri amici. Quindi scuola non solo come nozioni, no, da apprendere, ma anche come stile di vita e come socializzazione. Io adesso le sottopongo un altro tema che so essere a lei molto caro, perché c'è un'indagine, è un'agenzia davvero di pochi minuti fa, della CGA, che dice che con 543.000 giovani che nel 2020 hanno lasciato la scuola dopo la licenza media, l'Italia è al terzo posto nell'Unione Europea per tasso di dispersione scolastica. Lo rileva la CGA, che evidenzia che le piccole e medie imprese, specie del nord, hanno difficoltà di reperire figure professionali. Mancano figure professionali tra i ragazzi, dispersione scolastica. Anche in questo la scuola è consapevole di questo passaggio, e che cosa ci possiamo aspettare per i prossimi anni? Ma intanto una maggiore attenzione da parte di tutti rispetto ad alcuni obiettivi, quello dell'orientamento scolastico. Alle volte i fallimenti, l'abbandono sono legati ad avere sbagliato il proprio percorso. Io, guardi, Anna, le anticipo, scriverò una lettera per l'avvio dell'anno scolastico dove chiederò a tutte le scuole di ogni ordine e grado di aiutarci fin dalle elementari a conoscere meglio la matematica, la scienza e la cultura del lavoro. Cioè portare i bimbi fino dentro le nostre bellissime aziende. Ieri sono stata ad inaugurare un ampliamento di un'azienda in provincia di Treviso, produce carbonio, massima innovazione tecnologica, cercano 25 ragazzi, non li trovano. E non li trovano perché abbiamo per troppi anni detto loro che la vita dell'azienda, la vita della fabbrica, la vita dell'impresa artigiana era così, un lavoro non particolarmente qualificante, che avrebbero dovuto fare tutti i medici, gli avvocati e i notai. Beh, non è possibile, anzi il nostro territorio, il nostro Veneto chiedono ragazzi delle scuole professionali, della formazione professionale, degli istituti tecnici. Dobbiamo farlo insieme questo lavoro, perché a fronte di una denatalità che è imperante, noi abbiamo già dall'anno scolastico scorso a quello precedente noi avevamo già 2.500 ragazzini in meno iscritti alle scuole elementari, quindi vuol dire che questo calo non può che peggiorare nel momento dell'entrata del lavoro. Se noi sbagliamo l'inserimento anche nelle scuole, quindi l'orientamento, perché abbiamo un collegamento ballerino, acuiremo. Sì, dico che
del lavoro. Abbiamo un collegamento ballerino, Assessore, ci dispiace, però abbiamo capito perfettamente il concetto che lei sta esprimendo ed è un po' quello che ci raccontano e le varie associazioni di categoria sempre in questa sede ci hanno spiegato di questa mancanza di figure specializzate, soprattutto in un mondo che si sta sempre più digitalizzando, stiamo andando verso una digitalizzazione e un'internazionalizzazione anche del lavoro ed è richiesta questa alta specializzazione. Non a caso, insomma, lei con il suo assessorato all'istruzione, formazione e lavoro da sempre porta avanti, no? La necessità di tenere in stretto collegamento i luoghi in cui si acquisiscono competenze e quelli dove poi le competenze di fatto vengono messe in pratica. In ultima battuta le chiedo, secondo lei, il tema del Green Pass, perché oggi al governo è in discussione una proposta per evitare la quarantena a quei ragazzi che abbiano fatto la seconda dose di vaccino in caso vi sia un contagio all'interno della loro classe. Cosa ne pensa? Io non mi occupo della parte, diciamo, medicale della medicina e abbiamo sempre lavorato con il nostro dipartimento diciamo, della prevenzione, quindi la parte della sanità. Certo che a me pare che stiano veramente esagerando con questi continui allarmismi legati a ulteriori continue restrizioni. In un momento in cui, guardi, lo dico perché siamo ormai nella quasi estate avanzata, messaggi come questi hanno anche dissuaso molti stranieri nel venire in Italia, eppure l'Italia è una nazione molto sicura. Il Veneto, come dice il presidente Zaia, non ha ricoveri, o le mascherine funzionano e allora le abbiamo usate bene e le dobbiamo usare meglio, oppure le mascherine non hanno mai funzionato, ma allora vuol dire che abbiamo sbagliato tutto per 1 anno e mezzo. Ovviamente nazionale che dà questo tipo di indicazioni. Abbiamo perso l'ultimo pezzettino, Assessore, del suo ragionamento. Sì. Ho detto che o le mascherine funzionano e allora le dobbiamo usare meglio, e i distanziamenti e le regole, oppure non hanno mai funzionato, allora la sanità nazionale che ha dato tutte queste prescrizioni deve un pochino fare chiarezza. Io voglio sperare che non si continui a rilanciare con gli allarmismi e con le contraddizioni, perché fa male alla nostra economia. È evidente, lei lo sta vedendo anche come assessore al lavoro, in questi giorni è in visita in varie aziende, quindi insomma sono un po' i due aspetti di questo post-Covid che lei ci sta raccontando. Grazie Assessore per essere stata in nostra compagnia e ci risentiremo, ci aggiorneremo nei prossimi giorni se vi saranno novità anche dal punto di vista del lavoro. Grazie, arrivederci. Grazie a voi. Elena Donazzan, assessore regionale all'istruzione e formazione lavoro. Avete sentito il tema, è quello della dispersione scolastica, la difficoltà di riuscire a trovare a fare un giusto orientamento quindi al percorso della propria vita, come poi è difficile per molte aziende in questa fase trovare dei lavoratori specializzati, quindi c'è bisogno anche di formazione professionale e di ricominciare in tutta sicurezza il nuovo anno scolastico a settembre. Così l'assessore regionale Elena Donazzan. Ora vi facciamo sentire invece le dichiarazioni del presidente Luca Zaia, ieri proprio collegato con noi, che in qualche modo un po' raccontano quello che l'assessore Donazzan ci ha appena detto. Nella valutazione dei contagi, nella valutazione e l'assegnazione dei nuovi colori alle regioni, andiamo a vedere il dato di ospedalizzazione, andiamo a vedere quante persone non solo si contagiano ma anche quante persone si ammalano, perché i dati sono diversi. Sentiamo. La soluzione migliore sarebbe quella di agganciare il colore delle aree, quantomeno dell'area bianca, ai tassi di riempimento dell'ospedale. Cambi di colore delle regioni in relazione all'avanzata dei contagi. La proposta del presidente del Veneto Zaia sembra essere stata accolta dal governo. Il ministro Speranza ha detto che in una fase caratterizzata da un livello importante di vaccinazione è ragionevole che nei cambi di colore e nelle conseguenti misure di contenimento pesi di più il tasso di ospedalizzazione rispetto ad altri indicatori. A fronte dell'impennata di contagi trascinati dalla variante Delta, ciò consentirebbe di evitare che diverse regioni, tra le quali anche il Veneto,
Veneto lascino a breve la fascia bianca per tornare a nuove restrizioni. Altra questione calda in queste ore è quella dei viaggi, con il monito della Farnesina soprattutto per mete estere. Proprio in questi minuti, non ore, si sta discutendo anche della possibilità probabile che si chieda ad esempio il tampone, la quarantena ad alcuni cittadini italiani che sono in alcuni paesi problematici. Uno di questi è la Spagna. Lo dico ai cittadini che magari stanno programmando delle vacanze in alcuni paesi, che si informino bene prima. Vedo che c'è una discussione a livello nazionale che potrebbe anche tradursi in qualche magari direttiva di sanità pubblica per evitare che ci siano ingressi di persone che portano il virus. Per il futuro, contando che secondo le previsioni in ottobre ci sarà in Veneto circa l'82% della popolazione vaccinabile già immunizzata, è logico pensare, dice Zaia, a maggiori libertà per i vaccinati. Non mi permetto di entrare nelle libertà personali, però dico che una persona che si è vaccinata giustamente avrà titolo. Le faccio un esempio: perché dobbiamo far fare la quarantena a un vaccinato con 2 dosi con la green card? Con il Green Pass. Faremo in modo che faccia il tampone di verifica se ha avuto un contatto stretto, che sia un familiare che si è infettato, ma dopodiché chi ha le 2 dosi, questa è la mia idea, ha avuto le 2 dosi di vaccino, non deve fare la quarantena. E da oggi il governatore, dopo l'incontro con i direttori generali delle ULSS, annuncia un cambio di strategia sui tamponi. Finire con la pesca a strascico e andare a cercarsi i positivi, perché ormai i positivi ce li abbiamo, a differenza di 15 giorni fa quando dovevamo cercarli perché non ce n'erano. E quindi ci concentriamo molto di più sul contact tracing, cioè vuol dire quando troviamo uno dei 425 positivi di oggi, si va a costruire la sua catena dei contatti per capire se si è infettato o ha infettato qualcuno dei suoi conoscenti. Così il presidente Luca Zaia, intervistato ieri dalla nostra Marta Maragon. Ora parliamo di donazione di midollo osseo e lo facciamo con Paola Baiguera, presidente di ADMO Padova. Buongiorno Paola. Buongiorno, grazie di questa opportunità. Grazie a lei, perché oggi è una giornata importante. A Padova, Schiavonia e l'ospedale dei Colli sono eccezionalmente aperti 2 centri trasfusionali perché, udite, udite, tanta gente ha fatto richiesta per la tipizzazione, ovvero per verificare se possa essere o meno un donatore di midollo osseo. Quindi oggi è una giornata importante. Ce la racconta Paola? Sì, siamo proprio in diretta. In realtà i ragazzi si stanno recando, come avete detto, al centro trasfusionale di Schiavonia, al centro raccolta sangue dell'ospedale dei Colli, perché appunto la direzione sanitaria, l'azienda ospedaliera ci hanno permesso di organizzare questa giornata speciale di apertura straordinaria per accogliere tutte le persone che nell'ultimo mese e mezzo si sono fatte avanti rispondendo agli appelli che forse qualcuno ha anche visto sui giornali e sui social. Quindi approfitto di questa bellissima diretta per ringraziare tutti i professionisti, medici, infermieri che sono al lavoro anche oggi pomeriggio, i volontari che sono all'opera e i ragazzi che stanno mantenendo la promessa del dono, perché questi ragazzi li abbiamo contattati, c'è stato un lavoro immane da parte della segreteria e la paura era: si presenteranno, stanno andando. Vi confermo che ho il telefono in palla perché questi ragazzi stanno andando a fare la tipizzazione. Bene, noi siamo contenti, ma allora dopo la tipizzazione che cosa succede? Ci racconta un po' l'iter, Paola. Grazie. Allora, la tipizzazione è un semplice prelievo del sangue che viene fatto dopo un colloquio medico e comunque la compilazione dei moduli importantissimi, e questo prelievo permette alle nostre cellule staminali emopoietiche, questo è il nome tecnico del midollo osseo, le nostre cellule vengono inserite nella banca dati, vengono messe a disposizione per entrare in ricerca su tutti i centri trasfusionali e su tutti gli ospedali a livello nazionale e internazionale. Questo vuol dire mettersi a disposizione, diventare donatori potenziali di midollo osseo e esserci qualora le nostre cellule siano uguali a quelle di un malato in attesa di trapianto. Verremo chiamati per intraprendere il vero e proprio percorso di donazione ed essere quell'1 su 100.000 che può fare la differenza. Lo ricordiamo che non c'è nulla di rischioso in tutto questo. È una delle grandi paure forse, no? Chi sceglie ancora di non sottoporsi alla tipizzazione.
Sì, c'è molta paura, c'è a volte un po' di superficialità, si confonde il midollo osseo col midollo spinale e invece lo diciamo sempre a gran voce, il midollo osseo non c'entra con la spina dorsale, il midollo osseo è il nostro tessuto che all'interno delle ossa produce in ogni istante le cellule del sangue, quindi è un tessuto preziosissimo che se non funziona comporta delle malattie del sangue, forse la più famosa è la leucemia, e per essere curata, qualora le terapie non siano sufficienti, è necessario andare a sostituire le cellule malate con cellule sane. Ma per andare a trovare la compatibilità tra le cellule del donatore e le cellule del ricevente è necessario avere un'ampia, ampissima banca dati dove andare a cercare questa compatibilità. Ma comunque la salute del donatore è il primo pensiero di tutto il percorso. Non viene mai messa a repentaglio la salute del donatore, che fa un gesto gratuito, volontario, anonimo, e quindi sarebbe da pazzi mettere a repentaglio la sua salute fin dal primo approccio. Ecco perché noi facciamo un lavoro di sensibilizzazione, di chiamata, spieghiamo bene, guarda che vieni a fare un prelievo, ma non così per fare. È un impegno che prendi verso te stesso e verso, chissà, il tuo gemello genetico. Quante persone si riesce a salvare in questo modo? Quante persone avete salvato quest'anno? Noi siamo molto felici perché a livello di Veneto abbiamo già avuto oltre 30 donazioni effettive, che è un bellissimo numero. E mi piace sempre ricordare l'anno 2020 che è stato tragico per tutti e lo sappiamo, anche il servizio precedente, questi numeri che ci riempiono la testa, però durante il lockdown l'anno scorso, nel periodo peggiore, abbiamo avuto 80 donatori effettivi che hanno risposto alla chiamata, quindi veramente dei numeri che possono fare la differenza. Se ricordiamo che quell'1 su 100.000 spaventa tantissimo, e ricordiamo che sono oltre 1.800 le persone che aspettano il proprio gemello genetico. Noi nell'ultimo periodo abbiamo vissuto degli appelli speciali, perché qui in Veneto abbiamo avuto delle storie di famiglie che sono in attesa in maniera particolare, le abbiamo abbracciate, accolte e insieme a loro veramente tutti i giorni lavoriamo e sensibilizziamo per trovare tutti i tipi giusti per tutte le persone in attesa. Allora, adesso parte un tour, il tour del dono, si parte il 21 e finirà il 28, un freerider famosissimo, ma adesso ci dirà lei chi è, che cosa farà esattamente per portare il grande messaggio del dono e del valore dell'abbraccio in tutto il Veneto? Siamo entusiasti, il BRAC, Massimo Bracconi, è sportivo eclettico, esuberante, mai fermo. È ambasciatore di ADMO da tanti anni, lui potrebbe benissimo fare il volontario, glielo dico sempre, sei ormai bravissimo e ci aiuterà a sensibilizzare e a far conoscere ADMO Veneto, perché salirà in sella alla sua bici e ci porterà in giro per ogni sede provinciale, anche negli ospedali, a far conoscere tutto il percorso della donazione. Abbiamo pensato a un tour del dono che permetta di conoscere tutte le fasi, dall'informazione alla tipizzazione, alla chiamata di quel sei tu e poi alla donazione effettiva e anche alle emozioni di chi riceve. Il tour è incentrato sull'effetto farfalla, un piccolissimo gesto, come possiamo pensare il battito delle ali di una farfalla, quanta risonanza possa creare se tutti insieme ci accorgiamo che qualcosa sta succedendo. Quindi BRAC veramente stiamo scaldando i motori. Noi siamo andati sul suo sito, eccolo qua, questo è il sito di Massimo Bracconi, detto BRAC classe 62, questo è il suo sito. Tra l'altro Paola, tu mi hai detto prima, ci siamo sentiti al telefono, è appena sceso da un ghiacciaio, ho capito bene? Era in Francia, sì, assolutamente, perché non è mai fermo, infatti oggi avrebbe dovuto esserci anche lui, ma sta viaggiando, non era il caso di... Ma insomma saluta tutti e vi confermo che siamo assolutamente galvanizzati e tutte le province del Veneto sono coinvolte proprio perché sarà un tour che ci permetterà di conoscere il Veneto, conoscere le informazioni, conoscere tante belle testimonianze, perché in ogni tappa avremo l'opportunità di ascoltare veramente le emozioni del dono. E tanti amici, speriamo che siano anche tanti nei social a seguirci, perché l'obiettivo è quello di avvicinare i giovani, sempre quello. E allora noi le tappe le ricordiamo, si parte da Belluno a Bassano, il 22 il BRAC andrà a Bassano, poi Treviso, Mareno di Piave il 23, Treviso, Mareno di Piave, Venezia, Mestre, 24 luglio da Venezia
a Vicenza, 25 luglio da Vicenza a Padova, 26 luglio da Padova verso Rovigo con stop a Pozzonovo, il 27 di luglio da Schiavonia a Pozzonovo a Verona, il 28 luglio da Verona poi farà rientro a Belluno, quindi si parte a Belluno, città di partenza, chiusura a Verona, e sarà proprio un grande abbraccio, no, di tutto il Veneto per portare il grande messaggio di ADMO in tutto il Veneto. Corretto, sì, siamo elettrizzati anche per i tanti amici che ci supporteranno, e durante il percorso il BRAC sarà accompagnato da chi realizzerà dei video, perché poi sarà tutto documentato e avremo un documentario che ci permetterà nel tempo di continuare a sensibilizzare e far vedere come ADMO Veneto possa veramente avere più visibilità quando ci sono delle belle collaborazioni. Quindi grazie BRAC di questa bellissima opportunità. Allora trovate tutto sui social, ovviamente le date che vi ho dato io e poi le immagini di questo bel tour del dono. Grazie Paola, grazie per essere stata in nostra compagnia. Grazie all'Antenna 3 per l'opportunità di questa vetrina, grazie infinite, buon lavoro. A voi, arrivederci. Allora vi ricordo che i 2 centri sono stati aperti in via del tutto eccezionale oggi a Padova, Schiavonia e Ospedale dei Colli, proprio per fare le tipizzazioni a tutti i giovani che hanno risposto all'appello di ADMO. Noi ci fermiamo per un attimo, andiamo a vedere le previsioni del tempo, poi la pubblicità e poi nell'ultima parte di questa edizione straordinaria un bel dibattito politico a 4. Vi aspetto. Benvenuti al meteo. La perturbazione si sposta verso il sud Italia, ecco che sul nostro territorio il tempo migliora, ci attende dunque un weekend in prevalenza stabile. Il dettaglio di sabato 17 luglio. Sul Veneto la grafica evidenzia una situazione buona e posso già anticiparvi che sarà così anche per la giornata di domenica, ma torniamo a sabato perché al mattino avremo un ampio soleggiamento. Dal pomeriggio cielo via via più nuvoloso e sui rilievi non si escludono anche dei veloci acquazzoni. Temperature in ripresa, minime tra 18 e 21 gradi, valori massimi compresi invece tra i 27 e i 33 gradi. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, anche qui sarà soleggiato inizialmente, col passare delle ore poi saranno possibili dei rovesci sui monti. Temperature minime tra 18 e 21 gradi, valori massimi compresi invece tra i 26 e i 29 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, tanto sole ovunque, sui settori settentrionali qualche precipitazione nella seconda parte della giornata. Temperature minime intorno ai 19-20 gradi, massime sui 31-32 gradi all'incirca. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro come sempre un buon proseguimento con Antenna 3. Ultima parte dell'edizione straordinaria, 13:38, come vi avevo annunciato parte il dibattito politico, ma prima vi dobbiamo dare un aggiornamento di cronaca. Questa edizione è partita con la notizia di 2 incidenti mortali, il primo a Concordia Sagittaria, ieri sera ha perso la vita un 23enne e poi un altro questa mattina, siamo nell'Agordino, comune di Roccapietore, ha perso la vita una donna di 45 anni. Andiamo a vedere il servizio. Sbanda sulla sinistra e si schianta contro un furgone della Lattebusca adibito al trasporto di prodotti alimentari. Incidente mortale stamattina poco dopo le 8 all'uscita di Caprile all'altezza dell'hotel Montecivetta. Non c'è stato nulla da fare per Carla Scola, 47 anni, originaria di Falcade, Madani, residente all'Aste di Roccapietore. La donna è morta sul colpo all'interno dell'auto praticamente disintegrata nell'impatto. Il racconto del sindaco di Roccapietore che in macchina era diretto a Cencenighe. Ho visto sto bruttissimo incidente, ho capito subito che la strada che logicamente era interrotta, mi sono fermato e poi abbiamo scoperto quando sono arrivati i carabinieri che era una mia cittadina, insomma mi dispiace. La donna viaggiava a bordo della sua Peugeot 205 in direzione Roccapietore quando ad un tratto ha perso il controllo della sua auto che sbandando ha invaso la corsia opposta finendo la sua corsa contro il camioncino. I vigili del fuoco hanno dovuto
tagliare la porta del camion per togliere l'autista che era bloccato dentro. L'uomo sotto shock e ferito è stato trasportato all'ospedale per accertamenti. Raccapricciante la scena che si è presentata agli occhi dei soccorritori. Oltre all'ambulanza del pronto soccorso di Agordo è atterrato l'elicottero Pelican di Bolzano. Purtroppo ai sanitari non è rimasto altro che constatare il decesso della donna e prestare le cure al conducente del furgone. La strada è rimasta chiusa per un paio d'ore per consentire la rimozione dei mezzi e i rilievi di legge eseguiti dai carabinieri di Arabba e dai colleghi della vicina stazione di Caprile. Servizio della nostra Tiziana Bolognani. Allora adesso apriamo, come vi ho anticipato, la nostra tavola rotonda politica. Vi presento gli ospiti: Alessandro Manera per la Lega, assessore all'ambiente del Comune di Treviso e al Recovery. Insomma, ricordiamo che lei ha questo nuovo assessorato e di Recovery parleremo tra poco. In collegamento abbiamo Claudio Borgia, assessore a Montebelluna e in rappresentanza di Fratelli d'Italia, Elena Ostanel, consigliere regionale Veneto che vogliamo, e Giacomo Cosumano, Movimento 5 Stelle, consigliere comunale. Buongiorno a tutti. Gli audio vanno bene? Non ho sentito la risposta del buongiorno, magari facciamo una verifica se l'audio va bene, ma io parto subito con... Mi sentite? Sì, la sentiamo. Ok, allora buongiorno, partiamo dal Green Pass. Sono giorni che se ne discute, il tema è uno scontro politico sulla libertà. Partiamo da lei, Alessandro, so che deve andare via perché poi c'è Salvini qui a Conegliano, quindi ci lascerà una quindicina di minuti prima. Il Green Pass modello francese non piace alla Lega, perché? Perché probabilmente è troppo estremo e non ha i benefici che vorrebbe avere. Cioè, in Francia l'hanno fatto sostanzialmente per ottenere che tutti si andassero a vaccinare, ma non è questo il modello di costrizione che possiamo fare. Dobbiamo convincere le persone, come peraltro ho fatto anch'io, a vaccinarsi liberamente. Non può essere uno Stato che ti impone qual è una scelta del genere, pur ritenendo io la vaccinazione assolutamente essenziale, ma ecco, forse bisognerebbe valutare il modello per quello che sono i sanitari, perché in quel caso loro, oltre a tutelare se stessi, devono tutelare me come paziente se vado all'ospedale, però per tutti gli altri non può esserci una costrizione che porta in una certa direzione. E secondo lei la politica corretta per arginare anche questo boom di contagi che comunque stiamo vedendo, insomma, anche trainati dalla variante Delta, il governo si sta muovendo bene? Beh sì, si sta muovendo bene, c'è da dire che, io lo dico sempre, non esistono modelli vincenti in questo caso, perché l'abbiamo visto in questo anno e mezzo. Chi pensava di avere la verità in tasca, alla fine, a differenza delle attitudini sia in Italia che all'estero, ha miseramente fallito. Gli inglesi, non ultimi, che dicevano che dovevano fare l'immunità di gregge, poi sono corsi a bloccare tutto e a vaccinarsi. Quindi non esiste un modello, però noi speriamo che il governo, che peraltro ha una maggioranza molto ampia, quindi sicuramente troverà una maggioranza trasversale a questo punto di vista, troverà, visto peraltro l'esperienza che abbiamo avuto in questo anno e mezzo, il fatto di trovare le soluzioni corrette. Quindi Green Pass, ad esempio, bar, ristoranti, No, perché diventa anche complicato la verifica, non la verifica, e se non vuole esibirlo, cioè non è un ufficiale di pubblica sicurezza il barista, cioè diventa veramente complesso. C'è da dire che magari con il Green Pass potremmo evitare di fare, cioè, la quarantena, ma fare solo il tampone per verificare, perché una volta che io sono stato vaccinato non capisco che devo fare la quarantena se sono rimasto a contatto con che qualcuno. È una proposta, infatti è in discussione. Allora, Borgia, Fratelli d'Italia è d'accordo su questo tema, anzi devo dire, insomma, Giorgia Meloni piuttosto agguerrita, no? Sul tema delle libertà. Sì, assolutamente. Guardi, io voglio premettere una cosa riguardo appunto alle vaccinazioni, perché poi si entra come dire, una strada tortuosa. Io il 1° agosto farò la prima dose di vaccino, ho avuto già il Covid, per cui credo che con quella dose poi sarò, si spera, come dire, completamente vaccinato, e quindi non dovrò fare la seconda vaccinazione. Questo lo premetto per togliere dal campo, insomma, l'idea che chi non vuole il Green Pass, o comunque non è che non voglia il Green Pass, non vuole che venga riversato sulla schiena dei commercianti la possibilità di dover verificare chi entra e chi esce da un esercizio pubblico. Il tema è, quindi, non c'è da una parte i Novax e dall'altra parte quelli a favore delle vaccinazioni. C'è un tema centrale. Il tema centrale è che
come dicevo prima, non si possono riversare sugli esercenti i ritardi fatti dal governo, non tanto da questo governo, ma dal governo precedente. Ci è voluto un militare per far velocizzare le vaccinazioni, perché di questo stiamo parlando. Il problema è che il governo avrebbe dovuto lavorare di più sul tema della vaccinazione, soprattutto nel reperire le vaccinazioni, perché se noi ricordiamo bene, a febbraio ancora non avevamo i vaccini o quelli che c'erano delle dosi, come dire, molto risicate, per cui poi, grazie a Dio, le regioni, soprattutto il Veneto, ha lavorato in modo esemplare e via via stiamo cercando di vaccinare tutti. Borgia, mi perdoni, però io adesso devo farle un po' l'avvocato del diavolo, perché se facciamo dei passi indietro non ne facciamo in avanti. Perché io che ho scelto, esempio, la vaccinazione, non ho diritto di essere tutelato maggiormente proprio perché ho fatto questa scelta quando vado in un bar, in un ristorante? Esempio, ci sono alcuni paesi che hanno scelto, mi pare la Germania, di far mettere un bollino fuori dai locali covid free, quindi si entra solo in un certo, con il Green Pass, locale misto. Ecco, perché non è possibile arrivare a questo passaggio, direi quasi scontato? Perché bisogna favorire, bisogna incentivare le persone a vaccinarsi, non discutendo sul tema mi sentite? Delle libertà individuali, cioè non possiamo dire alle persone che non possono entrare in determinati ambienti se non hanno il Green Pass. Dobbiamo invece lavorare affinché ci sia una cultura di massa e cercare di invitare, cercare di spiegare quanto sia necessario vaccinarsi. Detto questo, sappiamo tutti che il nostro paese, una delle economie principali è il turismo che sappiamo ormai da 2 anni è in forte difficoltà. Se aggiungiamo difficoltà a difficoltà non ne usciamo più, ma poi soprattutto non è possibile in piena estate fare una proposta del genere. Se si voleva fare una proposta del genere bisognava innanzitutto condividerla con tutte le forze politiche di maggioranza e di opposizione, ma soprattutto fare un piano strategico, non fare una proposta di mezza estate mettendo tutti in difficoltà, soprattutto gli esercenti. Capisce? Non è la questione, è il metodo soprattutto. Allora, Elena Ostanel, se questa è la posizione di Borgia e Manera, se invece andiamo a vedere gli altri paesi, forse quella dell'Italia è la posizione più morbida, perché adesso per esempio leggo notizie in aggiornamento: la Francia per entrare dal Regno Unito e 5 paesi dell'Unione Europea tampone entro le 24 ore, cioè la Francia si blinda. Italia troppo morbida, il Green Pass secondo lei la discussione è troppo dipendente dalla politica? Guardi, la discussione che sto sentendo secondo me non tiene conto della situazione in cui siamo ora. La variante Delta, avete visto, sta aumentando i contagi in maniera esponenziale. Gli altri paesi, Portogallo, Germania, Francia, stanno usando dei sistemi diversi di Green Pass. Allora noi dobbiamo trovare il modello italiano. Nessuno vuole rendere più difficile la vita alle persone che sono state colpite duramente in questi mesi. Penso ai locali pubblici, anche a chi fa concerti, alle sale cinema. Ma il tema vero è che penso ora dobbiamo davvero fare in modo che la variante Delta non arrivi a livelli esponenziali, altrimenti a settembre ci ritroveremo come settembre dell'anno scorso. Allora, se riusciamo a trovare una via affinché avere il Green Pass tuteli anche le persone che si sono vaccinate, anche i ristoratori che in quei luoghi non producono contagi, io credo sia la strada giusta. Spero che la classe politica incentivi e faccia vedere, andandosi a vaccinare subito, e intendo i leader nazionali anche dei partiti a cui io non appartengo, perché credo che sia il momento di capire che tutti ci dobbiamo vaccinare. In Veneto ancora troppi sanitari non si sono vaccinati e credo che questo sia grave, perché nel momento in cui una persona va a curarsi deve sapere ad esempio che il medico, l'infermiere
sono vaccinati, e questo deve essere per tutta la popolazione. Dobbiamo veramente fare in modo che il vaccino, anche se non obbligatorio, sia percepito da tutti come qualcosa che salva la vita, ed è così. Oggi le persone che sono in terapia intensiva sono le persone che non sono state vaccinate. Questo è il messaggio che dobbiamo dare tutti: tutelarci, vaccinarci, e se il Green Pass serve a tutelarci è bene che troviamo la via italiana. Cusumano, anche il Movimento 5 Stelle sta spingendo per il Green Pass. Beh sì, chiaramente adesso mi rivolgo alle destre qui che hanno parlato prima, che non capisco perché facevano manifestazioni durante il Covid, abbracciati, bisogna dire che si apriva tutto, facevano finta di niente, oggi chiamano a una specie di autoresponsabilità, non ho capito come sinceramente. Ma che cos'è il Green Pass? Allora, il Green Pass è uno strumento che ti permette di accedere a quello che è, diciamo, una vita pseudo-normale. Questo cosa è composto? È composto o ti fai il vaccino o hai preso il Covid e quindi hai delle difese in particolare, insomma, che i medici riescono a rilevare, che quindi insomma, sei nel periodo in cui la malattia riesci a gestirla appunto perché hai fatto gli anticorpi, o fare un tampone. Ora io non credo che sia la fine del mondo anche per i Novax fare un tampone, soprattutto per il rispetto di quelle persone che il vaccino purtroppo non possono farselo perché hanno altri problemi, soprattutto per quelle persone che vogliono aprire i locali. Ora, voglio dire, fare un tampone per avere il Green Pass non mi sembra che sia la fine del mondo, quindi mi sembra una discussione sterile su cui si vuole fare un po' di campagna, un po' di opposizione, un po' di maggioranza, ma non credo che una persona come Draghi su questo possa obiettivamente, come posso dire, scherzare. Perché secondo lei, e mi rivolgo a voi perché insomma siete forze di governo, perché l'Italia però ci sta mettendo così tanto a prendere delle decisioni? Perché siamo italiani, insomma, voglio dire, questo è sempre nella normalità, poi con una maggioranza così larga, avendo tutti i vari player che tirano fuori ogni giorno il loro punto di vista, e ognuno, lo vediamo anche sul DDL Zan, cerca il suo palco dalla destra alla sinistra e si guarda poco alla sostanza. Purtroppo io vedo che le discussioni si allungano, adesso poi arriva l'estate, chissà quanti parlamentari, quanti senatori, quanti deputati sono in vacanza, vanno via e lasciano la sedia vuota, ma questa è l'Italia purtroppo, ed è un grossissimo problema quello della lentezza e delle decisioni. L'unica cosa che voglio sottolineare io, al di là di tutti i discorsi che ho sentito, è che il Green Pass è un semplice passo che in questo momento è obbligatorio, e come ha detto Stanel, i politici come Salvini, la Meloni devono far vedere che si vaccinano e mostrare ai loro elettori, diciamo, per quanto libera sia la scelta, noi non possiamo avere più paura di un vaccino di tutti i morti che ha fatto il virus. Dobbiamo uscire da questa cosa, e dopo, una volta che il Green Pass sarà entrato, diciamo così, in vigore, sì, anche i locali, i ristoranti, le discoteche si potrà riaprire. Bisogna stare attenti, ovviamente, vediamo le varianti, il virus non è finito, quindi non possiamo non tenere conto di questo. Purtroppo ci sono delle situazioni ancora in divenire che dobbiamo capire. Adesso vedremo gli effetti europei, diciamo, quello della tifoseria si vedrà un paio di settimane, secondo me è stata la settimana scorsa, quindi fra una settimana e mezza dovrebbe vedersi. L'indice sono come sempre purtroppo le terapie intensive, e come diceva appunto prima Stanel, giustamente, in terapia intensiva purtroppo ci finisce soprattutto chi il vaccino non l'ha fatto. Senta, e su questo diciamo lavorare. Sì, mi perdoni, però voglio davvero riuscire, visto che vi ho tutti e quattro, a toccare i più temi possibili in questo spazio. L'ha nominato lei il DDL Zan, perché martedì scade il termine per presentare gli emendamenti. Che cosa non hanno capito le destre del DDL Zan? Ma riferito a me, sinceramente, l'ha capito la Mussolini, voglio dire, di votare DDL Zan. Una figura come la Mussolini, non avrei mai pensato di dire LGBT, Mussolini per l'LGBT, però voglio dire, abbiamo visto tutte le foto. Come ho detto prima, credo che purtroppo anche per le destre sia diventato un grande palco, e anche per diversi politici di sinistra è diventato, secondo me, un palco, nel senso che tutti gli emendamenti che sono stati proposti, secondo me, servono solo a dare un po' di visibilità a chi, come forse Fassina in questo momento, ne ha anche poca. Ma per il resto io confido che la legge passi, è una legge di civiltà, è una legge di rispetto, è una legge a tutela sicuramente delle diversità, delle pluralità in tutti i suoi ambiti. C'è stato costruito attorno, secondo me, un enorme quadro mediatico. Io penso che la legge passerà a Zan, che tra l'altro è stato anche un politico padovano, insomma, che ha avuto modo
vedere nei consigli comunali quando ero più giovane, diciamo, e credo che passerà perché l'Italia se lo merita e se lo meritano tutte le persone, diciamo, con le loro peculiarità e bellezze, quindi non ho grossi dubbi sul passaggio di questa legge. Se non passa sarà molto grave per questo Paese e i politici lo sanno bene che la legge deve passare, perché altrimenti restiamo un passo indietro in Europa. Ostanel, cosa cambia se passa la legge in concreto? Allora, in concreto, ed è giusta la domanda perché bisogna fare chiarezza, il DDL Zan chiede che la legge Mancino, una legge degli anni 70, inserisca al suo interno per i crimini d'odio anche alcune categorie che oggi sono escluse, appunto le persone diciamo che hanno un altro orientamento sessuale, ma non solo, anche le persone con disabilità. Cosa significa avere un reato d'odio? Significa che nel momento in cui una persona, ad esempio, viene picchiata per strada perché tiene per mano il suo compagno o la sua compagna dello stesso sesso, oppure una persona disabile viene picchiata perché è in carrozzina e quindi discriminata e picchiata, il DDL Zan prevede che in quei casi e solo in quei casi ci sia la possibilità di avere un aggravante. Oggi la legge Mancino prevede che questa aggravante ci sia ad esempio per i crimini razziali, cioè se una persona viene picchiata perché appartiene ad un'altra razza. Quindi tutto il dibattito che sta succedendo a livello nazionale, ma da tutte le parti, perché abbiamo visto che in Senato sono stati assenti appunto parlamentari che afferiscono a tutte le forze politiche che oggi sono in studio. Mi dispiace dirlo, ma a destra e a sinistra sta succedendo che il DDL Zan venga preso appunto per fare una battaglia elettorale, quando in realtà le persone fuori dal Parlamento, fuori dal Consiglio regionale, soprattutto i più giovani, chiedono semplicemente di poter mostrarsi per quello che sono. È una battaglia di civiltà, i paesi più avanzati hanno una legge di questo tipo, la Francia l'ha approvata tanti anni fa e i crimini d'odio si sono in qualche modo spenti e diminuiti. Oggi noi dobbiamo arrivare all'approvazione del DDL Zan così com'è. Anticipo una critica che so che poi verrà posta, giusto per anticiparla perché le abbiamo sentite di tutti i colori. Quando si dice che l'articolo 4 in realtà lede la libertà di espressione, non è così. La Meloni potrà continuare a dire che è contro i matrimoni gay e non le succederà niente. L'unica aggravante che aggiunge il DDL Zan è il reato d'odio, il crimine d'odio. E tra l'altro un'altra cosa che viene sempre sostenuta dalle destre è che ci sarebbe una dittatura delle persone che invece sono eterosessuali, cioè che vivono la loro vita appunto in una maniera che loro ritengono naturale. Ecco, non è nemmeno così. Io non ho mai visto ad esempio una coppia eterosessuale essere picchiata per strada. Ecco, il DDL Zan apre una porta importante in questo paese. L'altro giorno al Pride a Padova eravamo 5.000 persone in piazza, soprattutto giovani ragazzi dai 18 ai 25 anni. Noi dobbiamo guardare al futuro di queste generazioni che chiedono un cambiamento e un riconoscimento. Stiamo parlando solo di reati d'odio, non stiamo parlando di altro e invece la politica nazionale sta strumentalizzando un decreto legge che viene ritenuto essere importante soprattutto da chi sta fuori dal Parlamento. Manera, Lega. Mi stupisco, però ha fatto secondo me un esempio corretto. Se io sto camminando per mano con un uomo, una persona attraversa la strada e mi aggredisce. Se invece sto camminando con una donna e una persona attraversa la strada e mi aggredisce, perché questa persona, e io sono sempre aggredito indipendentemente dal motivo, perché lui deve avere un reato diverso, cioè vale meno l'aggressione verso di me se lo fa per il fatto che cammino con un uomo o una donna. Cioè io sta cosa qua veramente non la riesco a capire, guardate, non la riesco a capire, nessuno riesce a spiegarmela. Lei dice non servono maggiori tutele? Non è che è una tutela in più per una persona perché cammina, peraltro a me non interessa nulla con cui cammina, cosa fa, cioè, è una libertà assoluta, io non ho mai avuto questo tipo di problemi a vedere le persone che camminano con persone di un altro sesso, però non capisco perché se attraversa la strada e picchia me in quanto sono per mano una donna, il reato deve essere inferiore se picchia me
che cammino per un uomo. Guardate, si tenevano per mano. Scusate, ma quanti secondo sono i reati ve lo dico io. Secondo voi, no, ve lo dico, stati picchiati perché si tenevano per mano. Castanel dice succede. Vi rispondo. Secondo voi quante volte succede che uno attraversa la strada e tira 2 sberle a 2 persone perché hanno la sciarpa della squadra sbagliata? Allora vale meno quell'aggressione rispetto al fatto che possa camminare con un uomo. Sono degli idioti che fanno una cosa del genere, che aggrediscono un'altra persona, ma non si può che il reato sia diverso a seconda della motivazione. Io questa veramente, guardate, non riesco a capirla. Io frequento tutti i paesi d'Europa, ma non riesco a capirla. Scusate, ma non riesco a capirla. Peraltro faccio notare una cosa, hanno voluto tanto. A me, ripeto, completamente indifferente, facciano quello che voglio. I matrimoni gay, adesso andiamo a vedere quanti ne sono celebrati. Hanno fatto una battaglia di principio su sta cosa incredibile, probabilmente perché giustamente i gay cominciano a pensare che esiste il matrimonio gay, la separazione gay, il divorzio gay, gli alimenti gay, e quindi probabilmente non si vogliono sposare. Guardate che a Treviso io celebro tantissimi matrimoni, ma a Treviso sono pochissime le unioni di fatto tra persone omosessuali. Quindi vuol dire che anche quello strumento non è che ha cambiato molto la vita di persone che secondo me possono vivere la loro vita in libertà assoluta, però da là a essere tutelati diversamente. Quindi lei non ritiene che ci sia una discriminazione di genere in questo, un problema di discriminazione allora, in questo paese? Ci può essere la discriminazione di genere, ma guardate che gli idioti, cioè non è che ti discriminano perché sei gay, perché sei la maglia di un'altra squadra di calcio, ripeto, 2 sberle te le prendi, allora è diverso il reato rispetto al fatto che io possa camminare per mano con un uomo. Cioè io guardate, non riesco a capirla, perché l'aggressione io la subisco comunque. Qualcuno vuole rispondere, se no passo a Borgia. Sì, volevo intervenire perché bisogna anche cercare di parlare di dati, no? Perché solitamente a me hanno sempre insegnato che utilizzare il codice penale ad uso e consumo non è mai una cosa, come dire, utile, diciamo, non solo al dibattito ma soprattutto alla vita dei cittadini. Mi sono segnato dei dati. L'Osservatorio per la sicurezza contro gli atti discriminatori del Ministero dell'Interno dal 2010 al 2018 ha raccolto 1513 segnalazioni di crimini di odio. Di questi solo contro l'identità di genere, quindi nei confronti di questa problematica, sono stati 15, pari all'1%. Quindi intanto riportiamo la realtà dei fatti, cioè che in Italia non è che la gente picchia per strada gli omosessuali, e ci mancherebbe altro. Ci sono degli episodi, ma questi episodi non è che passano in secondo piano, perché ci sono l'articolo 575 del codice penale, l'articolo 581 del codice penale, l'articolo 595 del codice penale, per cui sono già tutelati dalla legge, ci mancherebbe altro. Anzi, ricordiamo a tutti quei fenomeni che si permettono non solo di dare una spinta, schiaffeggiare, minacciare, offendere, che in Italia queste cose non sono assolutamente permesse, devono essere contrastate, ma c'è già il codice penale. Per quanto riguarda invece quello che ha detto prima la consigliera regionale, faccio presente che con questo DDL si rende possibile anche condannare le condotte legittime riconducibili al pluralismo delle idee o alla libertà delle scelte. Faccio un esempio molto semplice. Se la Meloni domani mattina, o Claudio Borgia o chiunque altro, dice che la maternità surrogata è un abominio e dopodomani 2 deficienti vanno a picchiare una coppia di omosessuali con un bambino, ci potrebbe essere qualche magistrato che si sveglia la mattina e dice che la Meloni o Claudio o quant'altro ha fomentato l'odio e quindi può essere perseguito, e lo sappiamo tutti, non raccontiamocela. Poi non entro neanche nel merito rispetto all'equiparazione dell'identità di genere, della disabilità fatta da Zan, perché credo che sia veramente una cosa sgradevole, nel senso che stiamo parlando di una condizione fisica e dall'altra stiamo parlando di un'identità di genere. Sono 2 cose completamente diverse. Metterle insieme significa utilizzare la politica a proprio vantaggio, ma a prescindere da questo dobbiamo cercare di essere seri. E ha detto il consigliere comunale si deve, no, qui non si deve niente, siamo in libertà, si discute, il Parlamento deciderà cosa
fare, visto che avete i voti sia in Senato che alla Camera, passerà sicuramente, però qui non si deve assolutamente fare niente. Noi abbiamo un'opinione, cerchiamo di confrontarci sulla base di un'idea, dopodiché si può discutere. Prima ha citato, prima vede lei Borgia, ha citato, mi perdoni, devo andare in pubblicità, Borgia, la devo bloccare. Spero che il DDL Zan, il senatore Ciampolillo, prima di votarlo lo capisca, perché di personaggi del genere nel vostro movimento ne avete tanti, quindi è bene che glielo spiegate prima. Allora, la blocco, devo andare in pubblicità perché poi è giusto che Cusumano e Ostanel rispondano, quindi pochi secondi di pubblicità e poi di nuovo qui dallo studio. Ben ritrovati in questo dibattito politico, grazie per essere ancora in nostra compagnia. Allora vorrei far rispondere, non vedo collegato Ostanel, allora vengo subito da lei Cusumano, una battuta per rispondere a Borgia, stiamo parlando di DDL Zan. Sì, ma è normale che le destre italiane non capiscano questa cosa, però vediamo se riusciamo a spiegarlo. Allora, anche prima l'assessore di Treviso parlava, ha fatto pochi matrimoni di persone comunque dello stesso sesso. Ecco, sì, appunto, guardi, glielo spiego, sono una minoranza all'interno dello Stato, sì, quindi è normale che ne faccia meno di persone gay rispetto a quelle etero. Per quanto riguarda invece Borgia, io penso che sì, Giorgia Meloni e Matteo Salvini siano spesso e volentieri nel loro modo di fare dei propagatori d'odio quando parlano di sostituzione etnica, quando parlano di invasione, ma è bastato vederlo poi quando si è messo Salvini davanti al sindacalista Boubacar, voglio dire, c'era un livello culturale talmente differente che Salvini non sapeva neanche più cosa dire. Ecco, sì, purtroppo, e io come 5 Stelle, guardate, faccio anche un mea culpa per questo, perché sinceramente il Movimento 5 Stelle ha iniziato scagliandosi contro la classe politica, e perché appunto ha mostrato all'Italia una serie di cose che a noi non andavano bene, però ammetto e come l'ha fatto Grillo e tutta la rabbia che ha portato nei palchi d'Italia, oggi non rifarei la stessa scelta, nel senso che quei termini erano troppo aggressivi. Facendo politica poi l'ho capito. Le destre invece mantengono questo dialogo, ma voglio rassicurarli, le destre potranno dire quello che vogliono sicuramente, però appunto ci sarà un crimine all'odio. Provo a entrare ancora più nel dettaglio, faccio l'esempio. Il parlamentare dall'osso con una disabilità anche abbastanza importante ma non molto visibile a livello fisico. Il primo intervento che fece in Parlamento fu molto preso in giro dal web per le sue difficoltà a parlare e nessuno si rese conto che appunto aveva questo tipo di difficoltà che erano dovute a una patologia appunto. Oppure, e questo voglio dire è stato discriminatorio per lui e non c'è stata punizione per nessuno che l'ha, diciamo, voglio dire, preso in giro poi su tutti i social per quello che era il suo modo di esprimersi. Ma posso fare anche un altro esempio, andiamo a paragonare per esempio, non so se avete presente. Ritiene Cusumano che se ci fosse la possibilità di punire, questo sarebbe un deterrente per chi, e qui stiamo parlando appunto dell'odio sui social, sarebbe un deterrente? Un vero deterrente? Sì. Potrebbe aiutare molto in quanto si va ad allacciare un crimine per questo, quindi io vedo molte pagine, non dovrebbero esserci dell'estrema destra che inneggiano al fascismo, quelle ce ne sono veramente tante su Facebook e purtroppo rimangono. Sul mondo del web bisogna entrare più da vicino, più nel dettaglio, perché ormai è lì che si svolge gran parte della campagna elettorale anche col Covid, e bisogna pulire il web dall'odio, assolutamente, dall'odio razziale e dall'odio verso le minoranze. Solo così potremmo andare avanti. Poi dopo le destre possono fare tutti i discorsi che vogliono, però questa è la realtà dei fatti. Ostanel, brevemente per piacere, perché dopo devo fare una domanda a Manera perché deve andare via, le chiedo di fare le correzioni, no, che stava facendo sul DDL Zan, dire insomma le sue considerazioni in merito a alcune frasi che sono state dette. Mi pareva di averla vista scuotere la testa. Sì, dico a chi è in studio, a Manera,
che io non ho mai visto una donna e un uomo essere picchiati perché si tenevano per mano, e se vengono picchiati perché appunto vengono molestati e picchiati, vengono ovviamente puniti dal nostro ordinamento, ed è molto grave paragonare il diritto alla tifoseria a un diritto civile. Cioè, se io vengo picchiato perché ho un'altra bandiera addosso, a parte il fatto che vengo punito, ovviamente siamo in uno Stato che punisce questo tipo di crimini, ma nel momento in cui io vengo punito perché sto esercitando un mio diritto fondamentale, che è un diritto civile, allora questo è un po' diverso. Fare un paragone di questo tipo è veramente voler affossare il DDL Zan. Quindi voglio dire, la Lega Nord come Fratelli d'Italia ha portato una mozione sospensiva, cioè per fare in modo che il DDL Zan non venga discusso. Quindi il vostro atteggiamento, che a parole sembra anche a favore, anche il consigliere di Fratelli d'Italia, no? Diceva: io sono a favore del fatto che non vengano picchiate le persone omosessuali in Italia. Ecco, però il vero tema è che politicamente state agendo a livello contrario all'interno del Parlamento. Quindi io sinceramente non credo che il vostro atteggiamento sia un atteggiamento vero. Manera, lei ha i secondi, mi perdoni Elena, ma devo davvero... Al consigliere della Lega un'ultima cosa: esiste l'articolo, non della Lega ma di Fratelli d'Italia, esiste l'articolo 21 della Costituzione che tutelerà Giorgia Meloni nel momento in cui lei dirà qualsiasi cosa, perché viene garantita la libertà di pensiero. Il DDL Zan non c'entra nulla con questo. Non è vero, non è così. Un attimo, Alessandro Manera, so che lei ci deve lasciare, si vuole rispondere brevemente a Ostanelle e poi riforma della giustizia, visto che sta andando da Salvini. Beh, è chiaro che era un esempio come un altro. Io intendo dire che non esiste una motivazione migliore o peggiore per picchiare una persona, è questo lo sto dicendo. E se tu ne tuteli solo una motivazione rispetto a un'altra, stai facendo un discrimine verso chi non tuteli nello stesso modo. Perché guardate che succede, cioè, non è che ce la possiamo raccontare, la tutela del tifo, mica vado in giro inneggiando a una squadra, però guardate che questo avviene spesso, che una persona possa essere aggredita per futili motivi avviene in Italia, non è che non avviene purtroppo, ma perché deve essere minore o peggiore rispetto a un'aggressione legata a un altro fatto? E chi lo determina? Chi lo determina? Perché saremo sempre là, chi lo determina questo? Un magistrato che comincerà ad avere discrimine tra una cosa e l'altra. E io, scusate, ma non sono d'accordo. Al volo, perché so che lei deve andare via, sta andando da Salvini, il referendum sulla giustizia, che cosa vuole aggiungere questo referendum alla riforma Cartabia? Beh, sicuramente la separazione delle carriere secondo me è un dato importante. Cioè, teniamo conto che in questo paese spesso, quando parliamo di investimenti in un paese, una delle cose che viene vista soprattutto dalle grandi aziende è la giustizia. La sicurezza della giustizia, che non è civile, penale, ma comunque in generale la giustizia. E in questo paese sicuramente non sta funzionando come dovrebbe funzionare. Cioè il caso Palamara non ce lo siamo dimenticati, Non ce lo siamo dimenticati. Infatti io sento gli esponenti parlare di destre, anche con un termine un po' di destre. Cioè, a parte che hanno due partiti dove non è che brillano i premi Nobel, Cioè, io vorrei dire all'esponente del Movimento 5 Stelle che non hanno tutti i premi Nobel in Parlamento, quindi non parli di destre in questo modo. Ma la tutela degli imputati c'è o non c'è? La velocità di sapere se sei colpevole o innocente c'è o non c'è in questo paese? Vogliamo fare questo tipo di riforme? E secondo me la separazione delle carriere sarebbe, tra i vari referendum, è secondo me quello più centrato, quello più importante, come peraltro avviene in molti paesi. Grazie Alessandro Manera, Grazie Lega, so che lei ci deve lasciare e niente, buon pomeriggio, grazie per essere stato in nostra compagnia. Grazie. Arrivederci. Allora, chi risponde? Stiamo sulla giustizia. Cusumano, partiamo da lei? Sì, partiamo da me sulla giustizia, è una grande battaglia quella del 5 Stelle sulla giustizia. Noi, come sapete, siamo sempre stati contrari alla prescrizione, però è difficile veramente riuscire in questo paese a far capire che bisogna levare la prescrizione, che sarebbe un passo di civiltà, e procedere su questo. Poi, cosa vuole? Quando io ho riferito all'assessore, prima parlo di destra, perché delle volte mi porto in quei termini, è perché non riesco proprio a concepire come abbiano, che ne so, potuto avere un capo partito come Berlusconi pluricondannato su Forza Italia, insomma, mi faccio delle domande su tutti quelli che sono i condannati, che
fortunatamente noi del 5 Stelle abbiamo mandato fuori dal Parlamento. Tra l'altro non so se lei ha notato come Forza Italia in questo momento sia così, insomma i suoi rappresentanti siano così, abbiano idee insomma anche molto diverse, no? Forza Italia non si può dire che rappresenti i valori sempre uguali a se stessi, vediamo ad esempio sul DDL Zan le dichiarazioni della senatrice Masini. Quindi insomma Forza Italia sta vivendo una grande trasformazione. Gli ultimi sondaggi appunto per quanto riguarda gli elettori di Forza Italia portano a direzioni diverse. Per esempio, mentre su Fratelli d'Italia o la Lega i votanti di questi due partiti hanno poca affezione, diciamo, per esempio al DDL Zan, in Forza Italia per esempio c'è il 50% degli elettori di Forza Italia che è a favore del DDL Zan e il 50% che non si esprime. Quindi su diversi temi, anche macro temi come la giustizia per esempio, ci sono delle divisioni interne e quindi Forza Italia su questo ha delle idee diverse nella pluralità e sicuramente lo dimostrano quelli che sono i suoi parlamentari, ma arriva di riflesso soprattutto dai loro elettori che poi si rispecchiano in quella che è la rappresentanza in Parlamento. Senta, ma invece nel Movimento 5 Stelle cosa sta succedendo? Possiamo dire che il Movimento ha ritrovato la sua unità anche dal punto di vista dei valori? Ma non potevano chiederglielo. Certo, no, ha fatto benissimo. Allora, il Movimento 5 Stelle è entrato in Parlamento dal mio punto di vista come medicina. Ha portato quello che è stato, diciamo, il taglio dei vitalizi, ha portato quello che è stato il Parlamento pulito, ha portato quello che è stato il taglio dei parlamentari, ha portato diverse iniziative, il codice rosso, ha portato tutta una serie di cose che era, io le chiamo la cura, la medicina all'inizio, quando siamo entrati come forza dirompente su questo e abbiamo alle ultime elezioni appunto preso quell'immenso risultato che è stato il 34%, abbiamo portato quota 100, abbiamo portato reddito di cittadinanza, abbiamo portato diversi temi all'interno del Parlamento. Oggi il Movimento 5 Stelle non può più essere quello che era all'inizio, nel senso deve avere una trasformazione perché appunto adesso anche il nostro ruolo all'interno del Parlamento è cambiato e credo che con Giuseppe Conte questo si possa fare. Però faccio una piccola nota ai nostri leader, sia a Beppe Grillo che a Giuseppe Conte, che il chiacchiericcio che c'è stato, io lo dico da comunque consigliere comunale, attivista, persona che lavora, sta sul territorio, ha dato un po' fastidio secondo me a tutte quelle persone che ogni giorno lavorano sul territorio, vedere i nostri due leader, diciamo, avere questo battibecco. Ecco, io chiedo un po' più rispetto ai nostri leader per quello che è il lavoro che facciamo tutti noi consiglieri, attivisti, assessori e vari in giro per l'Italia. Pensiamo al lavoro che fa Virginia Raggi su Roma. Perché noi abbiamo il nostro dibattito pubblico molto in piazza, lo è sempre stato con Rousseau, diciamo, è sempre stato un dibattito molto aperto e acceso davanti agli occhi di tutti, proprio per non avere nulla da nascondere. Adesso stiamo avviando a questa strada, io credo che Giuseppe Conte possa essere per noi di forte stimolo, noi resteremo sempre i 5 Stelle, ma saremo i 5 Stelle 2.0. Grazie per questa precisazione, anche perché insomma, abbiamo visto anche una dinamica comparire anche sui quotidiani nazionali che gli stessi attivisti anche del movimento, non dico solo la rappresentanza politica, ma gli attivisti del movimento facevano fatica ad interiorizzare e a capire, quindi la direzione al 2.0 e comunque la guida di Conte per lei è confermata come espressione dei valori del movimento fin dalle sue origini. Un sì o un no? No, Conte è un leader in questo momento, i 5 Stelle è un'altra cosa e che in questo momento trova un accordo. Io non so Giuseppe Conte fra 4 anni dove sarà. Noi del Movimento 5 Stelle pesiamo le idee, non solo le persone. Sicuramente è una persona ad altissimo livello e lo vogliamo, l'abbiamo proposto noi all'interno del Movimento 5 Stelle, l'abbiamo proposto noi come premier, ma è stato il Movimento 5 Stelle a mettere Giuseppe Conte premier, non viceversa. Quindi io voglio un gran bene, lo ammiro un sacco, secondo me è una persona che mi ispira non solo a me ma a tutti gli italiani molta fiducia. Crediamo che in questo momento sia la persona giusta, non so se da qui all'infinito possa restare il nostro leader, vediamo anche Salvini per esempio, non so quanto durerà ancora come leader principale di Lega in
partiti cambiano col tempo i loro leader, che però restano all'interno poi dei movimenti dei vari partiti a portare il loro apporto. Adesso c'è Conte, ma non affezioniamoci troppo a una persona, affezioniamoci alle idee e alle proposte, quello è che conta. È interessante il tema sulla leadership. Borgia, Giorgia Meloni ha portato, anche proprio per la sua figura, sui sondaggi Fratelli d'Italia. È stata più Meloni o secondo lei c'è un sentimento all'interno del paese che ha bisogno di esprimere qualcosa di diverso e non sempre si sente rappresentato? Perché insomma i sondaggi vi stanno premiando. Guardi, Giorgia Meloni, oltre a essere una leader credibile e coerente, fa della politica la sua vita, nel senso che si impegna dall'età di 15 anni, dalla rappresentanza studentesca fino al Ministero della Gioventù in passato e ad oggi al leader dell'opposizione, e si è impegnata sempre per cercare di portare il nostro paese e l'Italia appunto a successi e a risultati importanti. La differenza sostanziale con tanti altri partiti è che vede da noi c'è Giorgia Meloni a capo del partito, ma dietro Giorgia Meloni c'è un'infinità di militanti, simpatizzanti, amministratori locali. Vede, da noi esiste la gavetta. Purtroppo nessuno di noi diventa da presidente della Proloco della provincia di Belluno a ministro della Repubblica, perché da noi prima si fa la gavetta. Si fa la gavetta significa che si entra nei consigli, si fa militanza politica a scuola, nelle università. Io sono stato nella rappresentanza studentesca, si entra in consiglio comunale, se si ha la fortuna si fa l'assessore, si fanno gli assessori, e dopodiché se uno vale, se uno è meritevole, si candida ad incarichi più importanti, perché questa è la trafila. Perché vede, se uno fa il ministro e non capisce nulla di pubblica amministrazione, non si è mai sporcato le mani nei piccoli comuni, nei medi comuni, e non sa cosa significa rapporto col territorio, ma viene eletto semplicemente da una piattaforma web e quindi prende 10 voti in una piattaforma web e poi si ritrova in uno scranno in Parlamento, non può dare nulla alla causa, per cui sì, Giorgia Meloni è una leader carismatica, ma dietro Giorgia Meloni ci sono tantissimi simpatizzanti, militanti, amministratori, 1000 per ogni lato. Allora, la stessa domanda la faccio a Ostanel. La leadership del PD se sta perdendo punti oppure quali sono le sue strategie? Dopo ad entrambi chiedo davvero una battuta telegrafica sulla giustizia, proprio perché oggi c'è Salvini che sta portando il referendum della Lega. Quindi Ostanel, la leadership del Partito Democratico. Guardi, io non sono iscritta a un partito, nemmeno al Partito Democratico, quindi sinceramente la discussione che sto ascoltando non credo interessi molto chi ascolta da casa. Credo che interessi di più sapere che ad esempio Lega e Fratelli d'Italia sostengono nei referendum l'abolizione della legge Severino, che è quella che rende incandidabili le persone che sono state condannate in via definitiva per delitti non colposi. Ecco, questo è un po', credo, quello che le persone devono sapere, non tanto che tipo di partito è Fratelli d'Italia, ma che Giorgia Meloni comunque sta sostenendo un referendum che è veramente pericoloso. Borgia dice di no, Stanella, aspetti. No, bisogna essere, quando si fanno delle dichiarazioni, bisogna essere certi di quello che si dice. Giorgia Meloni ha detto che è d'accordo con 4 dei 6 punti, non l'abolizione del decreto Severino, perché la classe dirigente, secondo noi, deve essere, innanzitutto deve essere scelta dai partiti e il filtro deve essere fatto dai partiti, ma poi ci deve essere una legge che permette la verifica, cioè chi non è degno di rappresentare le istituzioni deve uscire dal Parlamento. Ostanel. Guardi, sono contenta di questa dichiarazione, allora vuol dire che siamo d'accordo su questo, ma è vero che essere alleati con appunto diciamo delle forze di centrodestra che questo stanno sostenendo lascia un po' il tempo che trova. Soprattutto ritorno sulla giustizia perché credo che sia il tema diciamo importante. Abbiamo in Consiglio regionale settimana prossima una discussione su alcune PDA che ci faranno prendere posizione sui vari quesiti referendari. Questi quesiti referendari, per quanto io li abbia letti, studiati, ho cercato anche di capire se per alcuni sono appunto come Veneto che vogliamo a favore, ma il tema vero
spero che si capisce quanto la Lega stia cercando di far pesare la raccolta di queste firme per il referendum per gli equilibri all'interno della maggioranza. Io credo che sminuire un nostro diritto come quello appunto al referendum per delle questioni puramente di posizionamento politico è quello che le persone a casa non vogliono assolutamente vedere, e questo è quello che sta succedendo con questi quesiti referendari. Soprattutto la riforma della giustizia è già stata fatta, voglio dire, nel momento in cui soprattutto abbiamo tra le proposte l'abrogazione di una legge che renderebbe incandidabili persone che sono state condannate in via definitiva, e spero bene che questo Paese capisca che quello che è accaduto negli anni passati con Berlusconi ma anche con Galan qui non possa più accadere. Questo è quello che le persone fuori chiedono, una classe politica che fa il suo lavoro, non viene corrotta e soprattutto quando succede non può essere più candidata. Borgia, vuole dire qualcosa in merito a questo? No, come ho detto prima, Giorgia Meloni ha detto che è d'accordo su 4 dei 6 punti. Non siamo 4 che Fratelli d'Italia sosterrà sostanzialmente. Sì, non siamo d'accordo su custodia cautelare e legge Severino, l'ha detto Giorgia Meloni, sì. Ma siamo assolutamente d'accordo sulle elezioni del CSM, sulla responsabilità diretta dei magistrati, sull'equa valutazione dei magistrati, ma soprattutto sulla separazione delle carriere dei magistrati, perché sappiamo benissimo che è funzionale, cioè il fatto di dividere le 2 carriere, un PM non può diventare un giudice certo. Non può diventare un PM, questo lo diciamo da sempre. Cusumano, ultimissima battuta, lunedì Draghi incontra Conte per cercare proprio la mediazione sulla giustizia. Sì, noi non siamo al governo da soli, dobbiamo tenerne conto. Il Movimento 5 Stelle su questo in realtà è molto più rigido degli altri partiti movimenti. Noi ne abbiamo fatto una battaglia, la portiamo avanti fin dal primo giorno, ancora dal 2008 al 2009, quando avevamo iniziato a raccogliere le firme per il Parlamento pulito, 350.000 firme in una giornata, praticamente in poche piazze, in una piazza, è stata una call to action incredibile. Conte, che è il nostro avvocato, in questo momento secondo me troverà la mediazione fra una linea diciamo molto dura del 5 Stelle e poi quello che sarà la traduzione dei voti in Parlamento, perché comunque è innegabile dire che c'è una fetta di parlamentari diciamo che comunque risponde anche a Conte, perché Conte ha questo ruolo da avvocato sia del movimento che degli italiani, e noi crediamo che la sua mediazione possa portare insieme a Draghi un dialogo che ci porta più verso quella che è la nostra linea. Noi crediamo insomma a questo. Dopo la Lega fa le sue raccolte firme, sì, mi viene un po' da ridere, nel senso è uno strumento, quello del referendum, importante, non credo debba essere usato in questo modo. Un po' quello che ha detto Stanelli. Io non posso fare altro che ringraziarvi, perché davvero il tempo a nostra disposizione è terminato, però grazie per tutti i contenuti che hanno arricchito questa ora insieme. Claudio Borgia, Fratelli d'Italia, Elena Ostanel, Veneto che vogliamo, Giacomo Cusumano, Movimento 5 Stelle, e poi abbiamo avuto anche Alessandro Manera della Lega. Grazie davvero. Arrivederci. Arrivederci a voi.